ricordare un grande amico che purtroppo non c'è più, ci ha lasciato. Questa mattina ci saranno anche i funerali di Tullio Giacomini, eccolo qua. Io volevo ancora ricordarlo questa mattina, un grande abbraccio a tutta la famiglia, a quell'associazione meravigliosa che aveva creato di questi musicisti, di questi ragazzini dai 14 ai 22 anni, che però ha dovuto chiudere perché non è stato supportato da nessuno, nonostante 30 anni di attività. Pensate ai ragazzi che sono usciti da questa meravigliosa orchestra. Io spero che qualcuno questa mattina abbia almeno la decenza di non andare al funerale, di fingersi di essere amico, perché il rispetto che dovrebbe essere stato dato a Tullio Giacomini doveva andare molto più lontano. E io veramente ti chiedo scusa, Tullio, a nome di tante persone che dovrebbero scusarti, se qualcuno questa mattina vorrà dirti che eri un grande uomo, un grande amico. Ecco, però te lo hanno detto quando non ci sei più e tu a quelle porte avevi bussato. Un grande saluto, un grande abbraccio a tutta la famiglia di Tullio Giacomini. Detto questo, vi presento subito gli ospiti graditissimi. Alessandro Tonetto, Fondazione Salvatore Ambrosino in memoria di Donato, poi spiegheremo chi è. E saluto anche Giada Pavan, imprenditrice, parlerà di questa malattia, di questi tumori, di queste patologie oncologiche che però, se presi in tempo, con la tenacia, il supporto di questa meraviglia che abbiamo, che sono certi genitori, che è la società, la comunità e anche questi grandi chirurghi, medici che forse ogni tanto ci dimentichiamo di avere. Il problema è che quando si esce dall'ospedale, se non hai una famiglia che ti supporta, tu puoi avere il più grande intervento realizzato, però poi manca il supporto. E questo speriamo che le associazioni di volontariato che in questi 4 giorni sono riunite al Parco del Sile in via Alzaia, ecco, diano un riferimento a quelle persone che si sentono sole e abbandonate. Scrivetemi, chiamatemi e io vi darò i numeri. Detto questo, partiamo proprio da Alessandro Tonetto. Allora, Alessandro Tonetto, chi sei, cosa fai, perché sei qui questa mattina? Allora, io sono il rappresentante nazionale proprio delle relazioni della Fondazione SADA, che è una fondazione che dà il nome in memoria di Donato Ambrosino e in memoria di una vittima della strada. Quindi da questo morto, diciamo, da questa persona deceduta, era il papà del nostro fondatore, lui ha deciso di far nascere qualcosa e quindi una fondazione che opera a 360 gradi nella sicurezza stradale, dalle scuole con i comuni, con le associazioni, fino ad arrivare alle aziende, perché anche nelle aziende c'è bisogno di fare formazione, perché vengono dati i mezzi a tutti quanti senza magari essere formati sia sulle tecnologie che hanno i mezzi, tecnologie di cui hai parlato in una trasmissione, che aiutano, ma bisogna sapere che ci sono e come funzionano, ma soprattutto per mettere i ragazzi soprattutto di fronte a delle disavventure che possono capitare anche all'interno del traffico cittadino, anche a basse velocità, perché dai corsi che noi facciamo i ragazzi imparano ad andare più piano. Non sono corsi di guida veloce, sono dei corsi di guida sicura dove loro a 30 all'ora capiscono molte esigenze. Ne parlavamo prima, come per esempio quando facciamo la frenata di emergenza e la dimostriamo, facciamo salire i ragazzi dietro, a 50 all'ora freniamo e dicono: ma allora la cintura serve anche dietro, perché dire la devi mettere perché c'è una multa o perché te lo dico io non serve, bisogna dimostrare, bisogna metterli di fronte a una scelta. Secondo noi il compito di tutti è metterli di fronte a una scelta, almeno perché molte volte è proprio l'ignoranza, cioè non in senso negativo, ma il non sapere le conseguenze di un gesto banale come non mettere la cintura o come rispondo 2 secondi al telefono, il non sapere le conseguenze che provoca. Noi cerchiamo di far conoscere le conseguenze, poi purtroppo o per fortuna è sempre la scelta di ogni individuo a determinare il futuro. Allora, io ho avuto una mamma, Ute, che saluto, era collegata con noi dalla Germania. Lei purtroppo ha perso questo figlio adorato appunto in un incidente stradale e lei in quella telefonata diceva: qui in Germania se ci sono i 30 all'ora, tutti vanno a 30 all'ora. Se ci sono i 50 vanno tutti a 50, cioè le regole vanno rispettate. Non pensa, Tonetto, che siamo culturalmente
il fai da te, chi se ne frega, proprio culturalmente. Noi usciamo la mattina e ognuno si fa le proprie regole. Tanto qual è il problema? Chi mi controlla? Controlli pochissimi e perciò noi ci troviamo, basta ne troviamo uno, qualunque, che non si comporta bene e succede il finimondo. Non è che dobbiamo trovarne 20, ne basta uno. A quell'uno, che ce ne sono tanti purtroppo, vorremmo dire: ma volete smetterla di fare quello che volete e rispettare veramente le norme che ci sono, la segnaletica? Qui è un disastro, veramente va a farci il segno della croce ogni volta che esce al mattino, vedere se riesce a rientrare alla sera. Ma stiamo scherzando? Ma perché? Ma perché non si rispetta le regole? La velocità cos'è? Ma cos'è ho fretta e chi se ne frega della linea continua, della doppia linea? Ma si va alla grande. Poi ti trovi all'ultimo momento un piccolo intoppo e succede il finimondo perché la macchina non la controlli più. Prego, Tonetto. Allora, guardi, qua sfonda una porta aperta, nel senso che io ho fatto un video sul mio profilo TikTok nel quale dicevo proprio che soprattutto in TikTok c'è la cultura del come evitare la multa, come fare ricorso. Abbiamo avvocati che per dei link danno dei trucchi incredibili, trova di tutto e di più, e poi aggiungo, lo sbaglio è che anche il ricorso al giudice di pace, no? Cosa succede? Che il giudice di pace, è brutto dirlo ma l'ho detto, quindi lo ridico, guadagna in base al gettone che lui ha ogni giornata. Se lui facesse perdere questi ricorsi contro l'autovelox non lavorerebbe più. Facendo vincere continua ad avere ricorsi su ricorsi. Ovviamente ci sono dei cavilli burocratici alle volte ridicoli, come mettere l'autovelox, se lì non è già avvenuto un incidente molto grave non si può mettere, quindi vuol dire che devo aspettare il morto per poter mettere l'autovelox. Ecco, questi sono limiti reali e quindi do ragione a lei, cioè purtroppo manca la cultura che c'è in altri stati dell'educazione stradale, educazione stradale. E finché troveremo persone che danno il consiglio sul come evitare la multa, come evitare, se bevi, di fare l'alcol test, cioè tutte cose che purtroppo si trovano sul web, la gente è quasi incentivata a farlo, tanto le conseguenze non ci sono. Invece le conseguenze poi capitano, avviene il decesso, avviene l'incidente grave e devi convivere tutta la vita con questo dramma per essere arrivato forse 5 minuti prima. Allora, Giuseppina Cassaniti, che è presidente italiana Associazione Vittime Familiari della Strada, sta cercando di portare avanti una petizione in Europa proprio per mettere la sicurezza con l'airbag, ma proprio con le strade sicure, non solo l'airbag, ma tantissime cose, guardrail. E lei mi ha detto una cosa importante. Mi ha detto: stanno facendo tutti la guerra agli autovelox, perfetto, li togliamo, perfetto. E dopo? E cosa facciamo dopo? Non ci sono mica le idee chiare sul dopo. Allora togliamo perché non sono omologati, si accorgono quando hanno messo, perciò business di denaro incredibile, buttati perché non sono omologati. E lei giustamente si pone questa domanda: e adesso che li abbiamo tolti mi volete spiegare cosa avete intenzione di fare? Cosa ne pensa Tonetto? Ma penso Ci sta guardando, sì. Perciò anche se è in Sicilia, ma dopo lei vede. No, ma io computer. Sono perfettamente d'accordo con lei, perché ci mettiamo dietro cavilli burocratici. Allora, l'autovelox è stato messo per quale motivo? Perché non c'erano purtroppo sufficienti pattuglie per pattugliare i territori. È nato per quello. È nato per fare sicurezza stradale. E quando dicono, vede, fai cassa con l'autovelox, no, faccio cassa con chi rispetta le regole. Perché se la signora rispetta le regole, nessun comune farà mai cassa con lei. Quindi il dire faccio cassa con quei soldi, no, faccio cassa con chi trasgredisce alle regole. Quindi adesso 1000 cavilli, l'autovelox bisogna tarare, per carità, ma nel frattempo allora mettiamo le pattuglie, le faccio un esempio del paese dove ho abitato per anni, che è Porcia, in Friuli. Usciva la pattuglia aveva tarato l'autovelox non a 50, perché non volevano tartassare magari quelli che andavano a 52-55, l'avevano tartassato, avevano aumentato a 70. La loro sfortuna è di aver fermato un avvocato e hanno detto: guardi che lei comunque andava oltre, perché noi l'abbiamo tarata a 70. Bene, questo avvocato ha detto, quindi li ha denunciati perché loro arbitrariamente hanno aumentato il limite e quindi ha annullato la multa. Allora io dico, creando un precedente. Creando ovviamente un precedente. Allora, in Germania quando si va, io confino, adesso abito a Fogliano, che è al confine con la Slovenia, ma è vicino all'Austria. Quando lei va a far benzina, io vado a far benzina in Slovenia, cioè se vado a 50 nessuno mi supera, perché lì fermano e paghi.
basta. E quando parlo con gli sloveni, perché ci troviamo E se non hai parecchio, soldi non paghi, cosa succede? no, lasci lì la patente, lasci lì la macchina e fine è il discorso. Ma loro mi hanno detto, ed è una cosa che mi ha fatto riflettere, ma voi in Italia siete strani. Cioè, se c'è il limite di 50, perché devi avvisare che ci sono i controlli? C'è il limite, hai già avvisato. Ho detto, perché siamo in Italia, noi oltre al limite dobbiamo avvisare che siccome c'è il limite ma non basta, ti mettiamo un cartello che devi fare attenzione. Quindi uno che prende la multa, ho detto, scusate il termine, ma è un po' anche fessacchiotto, perché c'è il limite, lo hanno avvisato e se prende la multa pure fa ricorso, perché da noi c'è pure la possibilità. Quindi in realtà quello che insegno ai ragazzi, no? È che alle volte bisogna iniziare a fare la differenza. In Inghilterra se non ti fermi sulle strisce sei uno sfigato, in Italia sei uno sfigato se ti fermi sulle strisce. Noi dobbiamo, e loro, soprattutto i ragazzi, hanno il compito di cambiare questo, devono diventare, noi li chiamiamo gli ambasciatori della sicurezza stradale. E faccio degli esempi quando finisco la mia introduzione ai corsi, dicendo che ricordatevi che essere diversi è un vantaggio, essere diversi è un valore. Io mi ricordo, e faccio degli esempi, che era considerato uno sfigato, un diverso, un certo Bill Gates, un certo Elon Musk, un certo rapper bianco che rappa dei neri che si chiama Eminem. Erano considerati degli sfigati. Ora mi piacerebbe diventare sfigato come loro. Allora noi invece andiamo a vedere questo video che ha portato Maella, andiamo a vedere Super Simo. Samo. Scritto Samo, vedi? Super Samo. Allora Maella Pavà, mamma di Samo, abbiamo visto questo bellissimo gioco che è il rugby fatto da questi ragazzi, da questi genitori che accompagnano in questo percorso molto bello. Allora intanto spieghiamo chi è Maella Pavà, perché è qui, che magari non conosce la tua storia, non ti ha visto un'altra volta, chi sei e perché sei qui questa mattina per dare anche speranza
e fiducia. Allora, io sono Maela, sono principalmente la mamma di Samuele e di Giulio. Samuele ha avuto un piccolo incidente di percorso, ora tra poco meno di un mese compirà 11 anni, ma a 7 anni e mezzo è stata diagnosticata a lui la leucemia. E appunto quello che hai visto nel video è la testimonianza che da una difficoltà può nascere un'opportunità. Samuele ha fatto tutte le cure, ha seguito tutto l'iter, è stato portato per mano alla guarigione da un team di medici, infermieri e tutto il personale che gira attorno a questo mondo, che è sensazionale, perché è un team fatto di persone, non di figure sanitarie, ma di persone. E appunto, siccome è andato tutto bene, ci sentivamo in dovere di ringraziare coloro che hanno permesso a Samuele di stare bene, facendo appunto questo evento benefico e donando tutto il ricavato alle Fondazione Città della Speranza e all'AIL, che sono principalmente le due associazioni che hanno permesso a Samuele di stare bene. Quella che abbiamo visto nelle immagini era la primissima edizione, che è stata organizzata a sorpresa per noi genitori, da mia sorella, amici strettissimi nostri, quelli che noi consideriamo famiglia, che non sempre la famiglia ha lo stesso sangue, e poi appunto il mondo del rugby, che è la società del rugby Silea, dove giocano i miei figli. Questa è stata organizzata a sorpresa e ci ha permesso di donare complessivamente 8.000 euro. E a questa sono seguiti altre 2 edizioni, quella dell'anno scorso e quella di quest'anno, che abbiamo donato, mi sembra, sui 7.500 euro complessivi. Anche quella di quest'anno è stato un enorme successo, quindi stiamo già lavorando per quella del prossimo, perché ormai è un evento a cui non si può mancare. Non si può mancare. Assolutamente no. Allora Maela, una cosa molto bella, e per questo anche ti ho invitato, come dicevo prima, per dare speranza e fiducia, nel senso, ce la puoi fare. Madonna, certo. Ecco, noi ci siamo, ecco, fai parte della squadra, chiamaci, noi ti aiuteremo. Molti genitori sfortunatamente non hanno quella forza, perché non è facile a superare certi ostacoli, anche a livello psicologico devi essere molto forte. Io mi ricordo quando tu hai raccontato, ecco, quelle strisce dove tu non potevi sorpassare, che era quando tu sei entrata in questo reparto, e che tuo figlio ha salutato il tuo papà di qua. Il suo papà, sì, del vetro, con la mano vetro a vetro, perché ecco, perciò mio marito non poteva entrare. Le certo. strisce c'erano queste, e là bisogna avere la forza che hai avuto tu di dire, come ha detto anche tuo figlio, mamma, ce la faremo. Ma certo. Perché ha detto così Samuele? Perché sapeva chi era sua mamma, sapeva che a fianco aveva l'energia giusta per superare questo incontro. Sì. Era lui che diceva a sua mamma: è un percorso, so che però bisogna dirlo, non c'è niente da fare, bisogna alzare l'asticella, perché vedi Maela, io sono molto preoccupata, perché quando sento che l'AIDO, ecco, queste associazioni fondamentali, sono veramente terrorizzate perché non c'è più la donazione. I ragazzi giovani fanno fatica a donare, arrivano a 18 anni, fanno la carta d'identità e non donano gli organi. Ecco, io invece sto cercando con voi, che sapete cosa vuol dire avere la donazione, credere. Bisogna che sei tu che lanci un messaggio. Io chiamerò questi genitori, perché non possiamo avere questi numeri così bassi, queste liste d'attesa così lunghe, perché qualcuno forse non è abbastanza informato. Io non so cosa è successo. Per questo il villaggio delle associazioni servirà a capire chi siamo, cosa facciamo e come arrivare ai giovani. Prego. Guarda, ti faccio un esempio. Mio marito è agofobico, lui ha paura degli aghi, siringhe, prelievi del sangue sono, mamma mia, un tabù. Dopo l'avventura di Samuele è diventato donatore di sangue. Avete capito? Perché ha detto: se tutti facessero come me, che no, ho paura dell'ago, allora io non dono, mio figlio non avrebbe ricevuto 11 sacche di sangue e altrettante di piastrine. Quindi se altre persone a me sconosciute hanno fatto questo per far star bene mio figlio, perché io non devo fare lo stesso? Infatti questo è un messaggio che noi mandiamo ad ogni torneo che noi facciamo, quando si fa il discorso di ringraziamento. Invogliamo anche i giocatori, perché alla fine sono tutti giocatori giovani, andiamo dai più piccoli, che vabbè sono 14enni, fino anche ai 30-40 anni, li incitiamo a donare. Alla fine non costa niente, anzi è un motivo, da una parte deve essere un motivo anche egoistico, passami il termine, perché tu se doni ti tieni controllato. Quindi se non capisci l'importanza di donare per gli altri, capisci l'importanza di prenderti cura di te, perché quando tu doni qualcosa sei sotto controllo e sotto una lente di ingrandimento da parte dei medici, che se appena c'è qualcosa loro se ne accorgono.
Quindi anche questo dovrebbe essere diciamo, importante nel incentivare, che non lo fai solo per te e anche per gli altri, e neanche solo per gli altri ma anche per te. Però c'è una cosa, secondo me, tante ore di scuola, queste associazioni che vanno negli istituti scolastici, perché è là che trovi i giovani, inutile che ce l'ha, Sì. dove andiamo a trovarli. Però non siamo riusciti ad arrivare a loro. Cosa è successo però? E questo mi ha fatto molto riflettere, lo dico anche a Tonetto, che dovremmo muoverci in questa direzione. Io ho avuto l'AIL, ospite, e questa responsabile ha detto: guarda Mirella, noi abbiamo fatto questa giornata dedicata, ecco, alla nostra associazione, abbiamo invitato i ragazzi a venire da noi. Attenzione, sono loro che sono venuti a trovarci. Sono arrivati 20 ragazzi e tutti i 20 ragazzi sono diventati donatori. Allora, capiamo che forse questi ragazzi con la lezioncina in classe, per carità che serve, non dico di no, ma che forse dopo dobbiamo andare oltre, Sì. e portarli a toccare con mano, farli diventare protagonisti. In quel momento sono loro i protagonisti, non sei tu. Non sto leggendo la lezione che tu mi hai detto, io sto facendo qualcosa perché questo vogliono loro. E tu ieri eri con noi anche durante queste giornate, Tonetto. Hai visto l'importanza della Croce Rossa? Io ho visto anche tanti giovani nella Croce Rossa, non li ho visti in nessun'altra associazione. O sbaglio, Tonetto? Dove abbiamo visto i giovani in queste 4 giornate? Croce Rossa, scuola, ecco, con la Paola Manzan che ha portato l'istituto scolastico. Tutti gli altri hanno diversamente giovani, o sbaglio, Tonetto? No, assolutamente giusto, e il fatto di fargli fare qualcosa lo condivido appieno. Infatti noi quando andavamo le prime volte nella scuola facevamo non educazione stradale, si chiama sicurezza, li coinvolgevamo in modo diverso, e poi abbiamo deciso di renderli protagonisti anche se avevano 14 anni. Abbiamo inventato una emozione di guida, cioè andiamo con le macchine, con i doppi comandi e tutto, e anche se hanno 14 anni li facciamo salire in macchina, toccare con mano la macchina, mettere le cinture, perché in questo modo gli si apre realmente il mondo. E la cosa più bella che ci è capitata è stata a una scuola di Cernusco sul Naviglio, una mamma che il giorno dopo è venuta a ringraziarci, fa: mio figlio di solito non parla mai, gli chiedo com'è andata a scuola, bene, cosa hai fatto di nuovo? Niente. E invece ha parlato un'ora di voi, di quello che gli avete fatto fare, guidare la macchina, che è riuscito a partire da solo, poi non era vero ma non importa, e quindi secondo me è proprio vero quello che dici, cioè dare emozioni. E riguardo al discorso della Croce Rossa, sono stati durante il tuo incontro, quando siamo andati via, sono venuti quelli della Croce Rossa e hanno detto: perché non facciamo qualcosa assieme? E quindi noi, a cominciare dal prossimo evento che abbiamo, che sarà in Piemonte, coinvolgeremo la Croce Rossa per fare all'interno dei nostri corsi queste dimostrazioni di una chiamata anche al 112 o 118, perché vedi, un'altra grande differenza è che non c'è un numero unico in tutta Italia, già ce ne sono 2. Quindi qua l'ho imparato seguendo che devi fare e la chiamata, che per noi è una cosa magari banale, non è poi così banale. No. È più facile che si fermino a filmare l'incidente che a chiamare per vedere se siamo solo. Quindi dobbiamo arrivare lì, e unendoci le associazioni, solo unendoci e facendogli fare qualcosa di pratico a questi ragazzi, rimane impresso. Cioè quando gli fa fare il rugby, gli fa fare, perché la teoria certo. È bellissima, ma ci vuole la pratica dopo. Sì. Cosa ti è servito? Cosa hai sentito in questi 4 giorni del villaggio delle associazioni al Parco del Sille? Ecco, cosa puoi raccontare di queste 4 giornate, Tonetto? Allora, io posso dire che ho sentito tanta esigenza di raccontarci, cioè di scoprirci, non solo una sigla, AIDO, AISM, ANFAS, Associazione Vittime della Strada, tante belle sigle, ma che ci sono delle persone. E io ho imparato tanto da una mamma che ha perso il figlio, che mi ha raccontato e mi ha trasmesso delle emozioni e ha cambiato il mio modo di comunicare, perché forse, cioè secondo me queste cose servono perché dobbiamo conoscerci fra di noi. Io adesso so che se ci sarà qualcuno che mi parlerà della leucemia, so a chi rivolgermi. Prima non lo sapevo, o c'era un numero di telefono, ma il numero di telefono, chiama non è la stessa cosa di guarda, io conosco Maila che ti può aiutare. Già dicendogli un nome a una persona gli dai una speranza in più. Certo. Perché Sembra già che la conosci. Un numero di telefono
Maela? Infatti mi aggancio a questo perché è successo a me personalmente. Sempre nel mondo del rugby c'è un mio carissimo amico che mi ha chiamato un pomeriggio e mi ha detto: guarda, ho bisogno di te. Madonna, certo, sono qua. Posso passare il tuo numero ad un mio carissimo amico che ha il figlio che sta passando le cose di Samuele, perché tra di voi genitori sapete cosa si prova e la forza che avete avuto te e Samuele può aiutare queste persone qua. Non è che puoi, devi passarglielo. Ci siamo visti personalmente 3 volte, 2 in ospedale e una al torneo di Samuele di quest'anno. E vai. Sì, perché al torneo di Samuele di quest'anno lui mi ha detto che erano 20 giorni che aveva finito la chemio. E il papà mi ha guardato e mi ha detto: ma ce l'abbiamo fatta. E ho detto: guarda che io non ho fatto niente, tu non sai, ma ce l'abbiamo fatta. Quindi queste cose, se non le provi, io... Sono lacrime di gioia. Sì, sicuramente. Anche perché le lacrime di gioia sono bellissime, se ne vedono poche, ma ogni tanto si vedono. Più che altro perché l'ho maledetto per una settimana, questo papà ovviamente bonariamente, perché ho detto: ho pianto più quel giorno che in 2 anni di Samuele, Santa Madonna proprio. E quindi sì, sono... Sei d'accordo con Tonetto? Cioè se conosci persone fanno la differenza rispetto a se leggi una cosa su un volantino. Ma perché facciamo così fatica, lo chiedo così anche a tutti, a voi due, voi che toccate con mano questa realtà come tanti altri, a unirci, a fare squadra. Cioè, perché deve essere qualcuno sempre che parte, che non c'entra niente magari con quello che si dice, ma che bisogna andare oltre, unirci, stare assieme, capire chi siamo, cosa facciamo per aiutare, perché ormai il mondo del volontariato, e qua è una cosa bruttissima, tutti facciamo tutto. Alla fine troviamo l'anziano morto a casa perché non si sa chi è, non si sa come fare, nessuno ci dà il nome e cognome per arrivare. Allora invece se noi ci dividiamo, Maella chi è, fa questo, perfetto, io so, tu chi sei, non possiamo fare tutti tutto, ognuno deve fare quello che sa fare. O sbaglio, Tonetto? No, sono d'accordo, io sono convinto che tutti, e forse ho sbagliato anch'io, siamo un po' troppo gelosi della nostra identità, no? Io ho paura che mi portino via qualcosa, invece, come mi ha insegnato Salvatore, se ti copiano vuol dire che hai vinto in quello che fai, quindi dobbiamo avere meno paura di essere copiati, perché forse più siamo, l'unione fa la forza, no? E l'ho dimostrato queste 4 giornate che hai fatto tu. Lì non siamo andati per scontrarci, ma ognuno andava per imparare. E non vi conoscevate tra di voi? No. Ecco, sentite? È una cosa incredibile questa. Allora andiamo a vedere questo video che ha portato Tonetto, la prima parte, Fondazione Salvatore Ambrosino. Andiamo a vedere. Successo nel 2009, mio figlio era un terzo trasportato, andava a fianco, su una strada di 70 km/h la macchina uscita di strada a 160 km/h. Il guidatore è stato trovato 0,96 di alcol. Molte volte si parla del destino, ma io sono convinto che quando non si rispettano le regole e le norme accade questo. E vi lascio solo immaginare perdere persona cara, no? Sono qui di più per promuovere la vita, per darvi un messaggio di stare attenti e di fare da portavoce a chi non c'è qua. L'amico vero è quello che se uno sta sbagliando, se uno va forte, dice vai piano. È una questione anche di intelligenza, parte tutto dalla testa. Non è possibile che quando uscite di casa vi dimenticate che cos'è la vita, che a casa c'è qualcuno che vi sta aspettando. Non dimenticate queste cose. Ragazzi, in sostanza quello che c'è, la testimonianza che ci ha dato oggi lui, vuol dire dobbiamo fare poco, ma farlo. La differenza tra fare un'azione e non farla, tra allacciarla alla cintura e non allacciarla. Sembra una cavolata, ma fa la differenza. Bisogna fare quello che gli altri non fanno, non lo fa nessuno, chi se ne frega.
all'inizio quando ho fatto la prova con l'istruttore mi sembrava di essere sull'autoscontro delle giostre. Poi quando ho dovuto farlo io ho fatto 3 testacode, non ho capito neanche io cosa è successo. Io penso che sicuramente io oggi, 30 anni che ho la patente, ho imparato tantissimo. Se riuscissimo a far fare questi corsi a tutti i ragazzi che prendono la patente avremmo raggiunto un bel risultato, anche solo la parte teorica, ma poi questa parte qui uno si augura mai di non trovarsi in una situazione del genere, però almeno saper controllare la macchina. Devo dire che è una cosa molto interessante perché riproduce situazioni e realtà che magari possono essere episodiche nella vita quotidiana, ma possono dare comunque dei rudimenti e delle istruzioni su come saper gestire momenti critici. E questo della prova di sovrasterzo e controsterzo lo è, e io ho molto apprezzato. Adesso qua nello specifico parliamo di sovrasterzo. Vi dice qualcosa questa parola strana? La macchina che sterza di più. In parole semplici la macchina fa un testa coda. Quindi la macchina sbanda, devo andare a controsterzare. Se la curva è a sinistra, io giro a destra e fermo la sbandata. Poi però cosa devo fare? Devo riallineare, no? Devo raddrizzare. Ecco là, togli gas. Veloce, veloce, veloce. Guarda là. Bravo. Stai guardando qui, okay. Stai andando là. Quando ho detto guarda là, l'hai preso. Non si finisce mai di imparare. Io ho fatto una volta volutamente da giovane un testacoda col freno a mano e francamente quello che ho fatto oggi riproduce forse per 30-40 volte quell'esperienza, ma con la capacità comunque attraverso l'istruttore di saper gestire sovra e controsterzi. Allora, Tonetto, spieghiamo bene l'importanza di saper guidare, perché io ho avuto degli ospiti importanti che si occupano di guida sicura e quello che ho sentito è: prendiamo la patente, non sappiamo guidare, sono 2 cose completamente diverse. Cosa vuoi dire? Anche in base a quello che abbiamo anche sentito da questo signore che aveva la patente e guidava, però è un'altra cosa saper guidare e avere la patente. Prego. Ecco, partiamo dalle 2 persone intervistate, erano una consigliera della città metropolitana di Torino e un assessore di Pavia, perché noi vogliamo far provare alle amministrazioni questo corso per capire quello che stiamo facendo, perché come dici tu bisogna farlo provare alle persone. Perché non si impara a guidare? Perché pensiamo che lo Stato dice che con 6 ore uno può prendere la patente. La legge dice che fatte 6 ore certificate uno è in grado di prendere la patente, quindi inizia a mezzogiorno, alle 18 sei in grado di andare in autostrada. Quando lo dicono ridono, però poi è questa la realtà. Io confino con la Slovenia, dove sono 18 le ore obbligatorie minimo per fare la patente, con l'Austria dove sono 17, in Francia sono 16, in Svizzera sono 15, noi siamo 6. Basterebbe questo per dire che c'è un'anomalia. Quindi se uno dice io faccio le 6 ore, gli devo far fare l'esame, prende la patente e quindi non è in grado di gestire la macchina, perché guidare la macchina e portare la macchina, come dico, tu impari a portare la macchina, ma gestirla è un'altra cosa. Allora è meglio che queste esperienze di perdita di controllo le facciano in un corso di guida sicura, piuttosto che farle per strada e non sa. Ad esempio, quando c'è una grande nebbia, una grande pioggia, in autostrada, io non vedo mai scuola guida in queste situazioni. Non so se le vedete voi, però io non vedo scuola guida, eppure poi questi guideranno anche in queste circostanze. E allora com'è la storia? Allora, queste 6 ore certificate prevederebbero la guida in autostrada, prevederebbero, e mi fermo qui perché non mi piace. Quello che dico è che invece, per esempio, l'ACI fa quello che facciamo noi in modo un po' diverso, però io per esempio lodo l'ACI, pur essendo, chiamiamolo così, concorrente, perché fa qualcosa, mentre il 98% critica. Allora, io dico sempre, se l'ACI viene domani e mi critica, mi dice Fondazione Sada, lo accetto, perché loro stanno facendo, ma quelli che non fanno niente e criticano mi fanno un po' ridere, perché fai qualcosa e poi critichi, perché per migliorare, come dici sempre tu, bisogna iniziare a fare. E allora, visto che dobbiamo andare invece in pubblicità.
VIH vietnamita come supporto e trattamento aggiuntivo alle terapie farmacologiche oncologiche e come pratica per il benessere psicologico e fisico, per ristabilire armonia ed equilibrio tra i pensieri, la mente e il corpo. E così tra i reparti oncologici del Cafoncello di Treviso rientra come forma integrativa di terapia anche questa disciplina orientale per le persone affette da tumore insieme al personale sanitario dei reparti interessati. Il Viet Tai Chi serve veramente per scaricare le tensioni, per proiettare l'anima, la mente al di fuori delle problematiche del paziente oncologico e soprattutto aiuta anche gli operatori, perché gli operatori che portano un fardello importante quando fanno le terapie, fanno le cure, alle persone si fanno carico dei bisogni delle persone e delle loro famiglie, hanno bisogno anche loro ovviamente di scaricare le tensioni e di avere un momento che li porta fuori dalle problematiche normali. I corsi si terranno gratuitamente 2 volte alla settimana direttamente in palestra a Sant'Antonino a Treviso. Per quanto riguarda il Viet Tai Chi dedicato alla Fondazione Altre Parole, il martedì dalle 18 alle 19 presso la scuola media Felicent. Iniziativa fortemente sostenuta dall'Associazione Altre Parole, particolarmente vicina, che si trova a lottare contro il male, necessita di essere sostenuto con forza e grande amore e dedizione. Lo sa bene la sua presidentessa Marta Carron, 13 anni fa si è trovata a combattere contro una patologia tumorale. Da lì che poi ho deciso di far parte di questa fondazione, perché ho capito l'importanza di poter aiutare in qualche modo il paziente a ritrovare quella vita che sembra essere perduta nel momento della diagnosi della malattia, quando in realtà non è così. Allora, Maela Pavan, come commentiamo questo servizio sport e benessere? Noi abbiamo fatto anche veramente un importante simposio in occasione del Gran Premio Città di Treviso di Trotto, proprio per far capire l'importanza anche all'interno di questi ospedali, di questo sport che sono benessere, discipline incredibili. Prego Maela. Guarda, io penso che il benessere fisico, oltre che quello psicologico, sia fondamentale anche per arrivare il prima possibile alla guarigione, perché infatti una cosa che mi hanno sempre detto è che l'atteggiamento è l'80% del risultato finale, quindi se tu cerchi in tutti i modi di star bene anche al di là delle cure e della problematica che tu puoi avere, hai molte più probabilità di guarire e di superare anche la cosa, perché la vivi meglio fondamentalmente, perché se tu vivi la cosa piangendoti addosso, maledicendo il destino eccetera, la vivi 3 volte più male e non guarisci, mentre se tu porti il tuo fisico a stare già bene di per sé e anche la tua testa ad essere più libera da pensieri, ad accettare quello che ti capita ed affrontarlo, guarisci molto prima. Infatti, come prima ti dicevo, il discorso del Tai Chi lo fanno qui a Treviso. A Padova Samuele è stato inserito in un programma che si chiama Salute e Benessere, una roba del genere, dove online faceva degli incontri da 1 ora con una ragazza che gli faceva fare ginnastica, perché stando fermo perdeva completamente il tono muscolare e lui non ha mai perso la vitalità, faceva gli esercizi anche quando non era in collegamento con sta ragazza. Mamma mi ha detto di fare gli esercizi, allora io li faccio. Vabbè, intanto passi 1 ora che ti tieni impegnato, ma nel frattempo anche il fisico stesso ne trova giovamento. Quindi tutto quello che ti porta ad andare oltre la malattia, a non pensarci, è oro colato a livello di guarigione, secondo il mio punto di vista. Senti Maela, adesso tu lascerai il posto a tua sorella, sì, che ringraziamo anche lei, Giada Pavan, di essere qui. Ti faccio una domanda, ma soprattutto per dire quello che ho detto all'inizio, dare speranza. Qual è stato il momento più brutto e più terribile in questo percorso, ma poi alla fine il momento più bello? Raccontaci 2 momenti del tuo percorso intenso, problematico, psicologicamente terribile, però si parte male e si arriva bene. Certo. Allora, il momento diciamo più brutto, se proprio lo devo trovare, le 12 ore successive a quando ce l'hanno detto. Noi abbiamo ricevuto la notizia il mercoledì pomeriggio e già il mercoledì sera eravamo ricoverati a Padova per cominciare il prima possibile. Il giorno dopo, mentre Samuele dormiva, è crollato tutto e realizzi che, ok, forse non è così semplice come credo. E allora io ho passato, che ne so, una mezz'oretta circa in bagno,
da sola, ovviamente senza farmi vedere da lui perché sennò era catastrofico, e lì ho pianto, poi mi sono guardata allo specchio, mi sono data 2 schiaffi e ho detto adesso basta però, cioè moiga, dovrei finirla. Il momento più bello è stato quando, sempre, cos'era, una settimana dopo, mi guarda e mi fa: mi fai un favore mamma? Dimmi. Basta dire che ho una malattia però. E io ho detto sì, ma Samuele, ce l'hai? Cioè la leucemia è una malattia? No, perché tu mi hai detto che ci sono malattie dal quale non si guarisce e si muore. Io non devo morire, io devo guarire, quindi io ho un problema, il problema lo risolviamo. Fine, ok? Me l'hai insegnato tu, adesso testa bassa e se va avanti. Maela Pavan, avete sentito? Ecco, questo è per dare speranza. Genitori, anche se state ascoltando, state passando questi momenti veramente terribili, certo, vero Maela? Certo. Però sappiate che ce la si può fare. Deve avere fiducia, credere nella medicina, sì, nella scienza, nella ricerca. Ma credere anche in se stessi. E credere in se stessi, brava, e dare opportunità a queste persone che non hanno magari la forza di reagire come invece ce l'aveva Samuele. Ecco, ti hai insegnato a tutti. Ce la faremo. Certo che sì. Grazie veramente a Maela Pavan. Allora andiamo a vedere purtroppo questo incidente che è successo proprio ieri, questi 2 motociclisti, marito e moglie, che hanno perso la vita, sempre un incidente stradale terribile. Di chi è la colpa poi vedremo, andiamo a vedere e salutiamo Maela Pavan. Il conducente del camion, un 50enne di origine moldava, sarebbe risultato positivo all'alcol test e per questo è indagato per omicidio stradale. Questa è la novità sull'incidente di sabato pomeriggio lungo via Adriatica a Jesolo, costato la vita a una coppia di Peseggia, il 59enne Davide Magnanini e la moglie Emanuela Ghezzo di 60 anni. I 2 in sella a un Harley Davidson stavano tornando da una giornata al mare quando sono rimasti coinvolti in un incidente con altre 3 auto ed un camion sulla salita del cavalcavia del Sile che porta verso la rotonda Tosano. Un impatto tremendo con il corpo di Davide sull'asfalto accanto alla moto e quello di Manuela sulla scarpata, letteralmente volato al di là del guardrail. La dinamica è ancora al vaglio della polizia locale, ma non troverebbe conferma il tentativo di sorpasso da parte della moto sul camion ipotizzato in un primo momento. Prenderebbe invece corpo l'ipotesi di uno sbandamento del mezzo pesante che avrebbe innescato la serie di impatti. Oltre alla coppia deceduta, sono 3 le persone finite all'ospedale in condizioni serie ma non in pericolo di vita. Illesi invece il conducente del mezzo pesante e una famiglia tedesca che stava raggiungendo Jesolo per una vacanza. Davide Magnanini era un esperto camionista ed un grande appassionato motociclista, in particolare delle Harley. Una passione condivisa da tempo con la moglie Emanuela. Condividevano le iniziative di un gruppo di motociclisti della zona, da Mestre a Mogliano. La coppia lascia 2 figli ventenni, Federico e Simone. È stato il sindaco Battista Mestrinera a comunicargli la tragica notizia. Devo ringraziare il sindaco di Jesolo per avermi avvertito subito praticamente della situazione. È stata un po' una fatalità che siamo riusciti a contattare i figli prima che venissero a saperlo dai giornali, dai social media. Sindaco che provocatoriamente lancia un appello a tutti i motociclisti. Le macchine sono sempre più larghe, sempre più piene di misure di sicurezza, le moto invece no. Quindi secondo me dovremmo metterci in testa o di andare in strade dove non ci sono mai macchine, oppure la moto, soprattutto d'estate, metterla via perché è diventata davvero un mezzo estremamente pericoloso, anche senza la colpa dei motociclisti. Allora noi andiamo a vedere invece adesso il video che questa associazione sta cercando di promuovere. Ringrazio la Presidente, veramente grazie, Giuseppina Cassaniti. Non solo l'airbag, ma si sta veramente muovendo per fare strade sicure con mezzi e tecnologia sicura. Andiamo a vedere questo video e poi sentiamo come lo commenta Tonetto. Airbag.
Allora Tonetto, intanto salutiamo veramente, diciamo grazie a Giada Pavan, poi ci racconterà anche lei, continueremo questa storia di questo nipote meraviglioso. Tonetto, cosa vuoi dire vedendo quello che è successo e la tecnologia dove è arrivata, però qualcuno ancora fa fatica a capire che bisogna investire su questo, prego. Allora sì, siamo al paradosso dove oggi come oggi che c'è questo airbag che salva la vita alla guida della moto, io vedo ancora persone andare in giro in estate con pantaloncini corti in moto con gli infradito, a guidare la moto con gli infradito, perché c'è questa sovrastima della nostra capacità. Un esempio che faccio sempre, anzi due: incontro in un raduno di moto in Reggio Emilia una persona vestita in 40 gradi, però tutta intera in pelle, si toglie il casco, era Valentino Rossi, che nonostante andasse in giro in incognito, con 40 gradi, un pilota, 8 volte campione del mondo, o 9, scusatemi se sbaglio, aveva la tuta integrale. Perché era sicurezza. Noi abbiamo persone che vanno con infradito, e poi c'è un mio amico che si chiama Alberto Basso, ha vinto 2 volte il campionato del mondo in enduro con la moto. Lui mi dice: io per strada non vado, ho paura. Ok, ho paura perché non tutti hanno i sistemi per salvarsi la vita, eccetera, eccetera. Queste sono, cioè noi dobbiamo renderci conto che in moto si arriva più velocemente, ci vedono di meno, perché abbiamo una visibilità ridotta. Certo. Quindi dobbiamo innanzitutto vestirci in modo adeguato. Ma fa caldo in estate? Allora non vado in moto. Se fa caldo in estate mi metto il mio giubbino, intanto retroriflettente, ma sopra una tuta che in caso di caduta è anti-strofinamento, anti-scivolo. Non voglio mettere quell'airbag che tu hai fatto vedere. Non solo quello, perché ce ne sono diversi. Ce ne sono diversi che si attaccano al serbatoio, però purtroppo io, come dico ai ragazzi quando fanno la patente della macchina, hai speso tantissimo per quanto riguarda l'autoradio nuova, ultimo modello, ma hai le gomme lisce, ed è lo stesso concetto, cioè spendiamo per quello che ci piace, ma non è detto che sia per la sicurezza. Vado a comprare dai cinesi il casco che costa poco, ma cavoli, nel casco ci metto la mia testa, il mio cervello, ma costa troppo l'airbag, però hai speso 18.000 euro per una moto. Quindi secondo me fammi capire. Sì, cioè la vita vale più di tutte queste cose qua. Aspetto un anno a comprarmi la moto e la compro con tutte le cose che ci vanno di sicurezza. Sentiamo anche Giada Pavan, la vita. Ecco, intanto capiamo che lavoro fa Giada, perché è qua assieme a sua sorella Maela. Soprattutto cos'è la vita? Ecco, vedere una vita che si spegne, magari anche molto giovane, perché non si è fatto abbastanza, non si è fatto prevenzione abbastanza, non si è capito abbastanza. Cosa vuoi dire? Allora, intanto Giada? buongiorno, io sono titolare di un salone di acconciature un po' particolare. Noi trattiamo tutto solo con natura, quindi niente di chimico, niente di solo natura. La vita è una cosa impagabile, non ha prezzo, è una. Bisogna viverla bene, bisogna soprattutto pensare che ci è stata data la possibilità di vivere, però troviamo sempre un sacco di motivazioni per provare a perderla questa vita, o perlomeno di vivere male, di non curarsi abbastanza, di non fare prevenzione, e anche sotto l'aspetto comunque psicologico, come nel mio caso con l'attività che ho io, sotto l'aspetto psicologico il fatto di curare il proprio aspetto anche quando ci sono delle malattie, si perde i capelli, è molto fondamentale, perché quando noi ci guardiamo allo specchio vediamo cosa siamo, come siamo in quel momento lì, e come appunto si diceva anche prima, le esperienze, il vissuto, il come si sta vivendo un determinato tipo di percorso fa completamente la differenza, ti fa aver voglia di andare avanti a combattere queste malattie, e soprattutto che c'è sempre un rimedio in qualche modo, grazie a associazioni che magari non conosciamo, piuttosto che altre realtà che non vengono mai nominate, c'è sempre una possibilità. L'importante, dico sempre, è volerlo. Se si vuole star bene, se si vuole cercare di guarire, la volontà è quella che smuove tutto, secondo me. Che il sia... mondo. Esattamente, è solo una questione di volontà, come dicevate anche prima, associazioni, conoscersi. Bisogna avere la volontà di conoscersi e soprattutto di collaborare. Fondamentale. Sandra da Padova, ciao Sandra. Ciao Mirella e buongiorno agli ospiti. Io ho apprezzato molto tutti i video che ho visto, anche la signora di prima che mi ha commosso, perché bisogna avere una forza non indifferente, e io auguro
veramente una buona vita ai suoi figli e a tutte le persone che la circondano con questa associazione. Poi per quanto riguarda il signore che è a fianco, abbiamo già parlato una volta, Mirella, io l'airbag che acquisto per le moto lo vedo solo da te. Con tutta la pubblicità che ci mangiamo, Rai 1, Rai 2 e avanti, io non ho visto una volta, dicono solo vai piano perché, per carità, però quello non l'ho mai visto. Allora bisognerebbe forse investire proprio anche sulla pubblicità, perché la pubblicità è quella che tu conosci, vedi un prodotto e puoi andare e lo compri perché è così, è da mangiare a qualsiasi esempio. Poi volevo dire un'altra cosa, il discorso dell'abbigliamento ha ragione, io al bar dove vado ci sono due signori che avranno uno 60, l'altro 50 e poco più, che vengono con la moto, non so da dove arrivano, magari vicino a casa, non lo so, però Mirella hanno il giubbotto in pelle, anche con quelle giornate di calura che era eccezionale. Poi, allora, è come quelli che vanno in montagna. Tu non puoi andare in montagna in infradito con la maglietta di cotone quando arrivi a una certa altezza, perché sappiamo benissimo che la montagna, ma non solo quando vai a scalare, ma anche quando fai una passeggiata, subito dopo senti già una brezza che non è quella di città, è normale. Allora un po' di prevenzione, però mi sembra che qua la vita, come ha detto la signora a fianco, la sorella, cioè non prendono in considerazione che la vita è sacra, con tutte le cose negative e positive che ci sono nella vita, però la vita è sacra e bruciarla così, specialmente i giovani. E poi un'altra cosa, poi chiudo, il discorso della guida, è vero, perché 6 ore di guida non valgono niente. Devi andare ha ragione Mirella, in autostrada io ho mai visto l'autoscuola e l'autostrada è importante perché devi avere occhio della velocità, occhio dello specchietto. Vedo io quando vado in autostrada con mio marito, o guido io o guida lui, vedo che vanno a 80 all'ora, ci sono 3 corsie e sono sulla terza dei sorpassi. Allora uno che arriva anche a 120, 130 deve star di frenare e tutti frenano, che poi magari succedono i tamponamenti. Cioè io mi chiedo, tutti questi soldi che spendiamo per stupidate Mirella o per la guerra, scusami tanto, e non le spendiamo per la vita umana, no, mandiamo armi e la vita umana non vale niente. Chiudo. E un abbraccio a tutti perché siete eccezionali, grazie. Grazie cara Sandra, farà molto piacere anche a Maela sentire queste parole, perché vedete questa trasmissione, come dice Sandra e tante persone, tocca problemi che veramente quotidiani, problemi dove ci devi mettere la faccia, devi iniziare anche a criticare, dire quello che è giusto e quello che è sbagliato, riflettere, ma per migliorare le critiche devono essere costruttive. Cosa dici, Giada? Costruttive e non distruttive, o meglio si può distruggere quello che magari abbiamo fatto se l'abbiamo fatto nella maniera sbagliata, se ci accorgiamo che l'abbiamo fatto nella maniera sbagliata, ma io sono sempre più convinta che c'è un problema di invidia, di paura del giudizio e la paura del giudizio verso qualsiasi cosa appunto crea delle critiche però distruttive e molte volte non vengono fatte anche le critiche per costruire perché per invidia me la tengo per me così io faccio meglio di loro. No, bisogna collaborare tutti quanti assieme, come diceva anche il signor Tonetto prima, solo assieme si può andare avanti, cioè solo collaborando, l'unione fa la forza, è l'unica strada per affrontare anche le minime cose giornaliere come hai detto tu. Senti Giada, prima ho chiesto a tua sorella il momento più brutto e il momento più bello, a te invece chiedo il momento che hai capito che dovevi supportare tua sorella, che dovevi essere vicina a Samuele, al papà, soprattutto a questa famiglia che stava attraversando un momento terribile. Là vedi la forza della famiglia, la famiglia che protegge. Cosa vuoi dire, Giada? Ma è stato immediato. Cioè nel momento in cui mi ha telefonato subito, lei lavorava già da me e nel momento in cui mi ha telefonato subito dopo che gli hanno detto, che mi hanno detto ti devo parlare,
guarda che mi hanno detto che è leucemia, io lì mi sono freddata un attimo e poi ho detto vabbè, dammi mezz'ora e arrivo. Anche tu mezz'ora? Sì, mezz'ora... No, era la mezz'ora perché dovevo finire di sistemare il lavoro, era solo quello, ma se no subito, immediatamente, addirittura io ho avuto la sfortuna che il giorno dopo il ricovero di Samuele ho scoperto di avere il Covid, quindi sono dovuta rimanere a casa. Ecco, forse la parte più brutta è stata quella, il fatto di dover rimanere a casa e non poter far nulla per aiutarli, sebbene loro fossero all'interno dell'ospedale, non potevi andare a trovarli, tanto, sì. Però io mi sentivo impotente e allora anche nelle piccole cose cercavo di supportare mio cognato, gli dicevo vabbè, ma insomma gli preparo da mangiare, allora mi ricordo che avevo preparato un po' di vivande, qualcosa, messe tutte quante sottovuoto e gliele ho fatte portare su in maniera che avessero qualcosa di sano da mangiare per non ricorrere a pizza o quant'altro. Però il momento peggiore è proprio stato quello del sentirmi impotente. Il momento invece migliore, insomma, quando abbiamo scoperto che ce la facevamo e basta. Wow. E là non si può descrivere. Io ero in vacanza, soprattutto ero a Zanzibar a quel periodo lì, mi ha videochiamato con un cartello con scritto remissione completa, quindi e vai, a posto. E vai. Abbiamo in linea Vittoria, vai Vittoria. Sì. Prego. Avevo un'informazione. Perché se devi va a Meteoro, devo sempre pagare i contributi da quando che sono nata. Mio papà li ha pagati. E quando che sono stata sposata, e io ho pagato, li ha pagato mio marito. E adesso mio marito, 19 anni, è morto. E io, quando ho avuto l'età, non ho più trovato la pensione e non ho più pagato. A Meteoro, che fa il veterinario, e ho capito che sia a posto perché lui paga tutto per i contributi e le robe del veterinario iscritto all'albo. E io ho sempre detto che lei è a posto, e adesso le è arrivata una multa di 12 milioni, 12.000 euro, insomma. Ecco, vorrei sapere perché. Allora Vittoria, tuo figlio è un veterinario, hai detto tu, perciò culturalmente riuscirà anche a capire cosa è successo, avrà una documentazione che porterà a chi di dovere, però quello che fa capire è questa mamma che si preoccupa di questo figlio, dice cosa sta succedendo a mio figlio, perché questo, capite che, ecco, Maela prima raccontava di Samuele, ma questi bambini per le mamme non crescono mai, sono sempre piccoli, hanno bisogno di protezione, questa mamma che si preoccupa, che vorrebbe aiutare questo figlio. Guarda Vittoria, fa molto piacere questa telefonata, ti ringrazio, ma vedrai che tuo figlio avrà delle persone alle quali si rivolgerà per capire che percorso intraprendere, vedere dove c'è la verità e se c'è avrà giustizia. Ecco, io penso questo perché abbiamo tanti enti che si occupano di questi, perciò Vittoria stai tranquilla e serena. Io intanto sentiamo come ci saluta anche Giada, ecco, con quale messaggio vuoi salutarci? Tonetto rimane con noi, vai Giada. Che di non darsi mai per persi, di puntare sempre su se stessi, che nel momento in cui ti rendi conto che c'è anche una minima possibilità di cercare di fare di tutto per andare avanti verso quella possibilità. Anche quando ci sono le cure oncologiche, quando una persona si guarda allo specchio e si vede completamente senza capelli, si può fare anche lì qualcosa. Una donna, piuttosto che anche un ragazzino stesso come Samuele, piuttosto che anche un ragazzo di 14-15 anni, vengono snaturati della propria identità quando fanno le chemioterapie, quindi per i giovani secondo me è ancora peggio che per le donne, perché sono in quell'età che stanno scoprendo il mondo, si stanno mettendo a confronto uno con l'altro e si trovano completamente snaturati. Beh, si può fare comunque qualcosa anche in quello, c'è sempre chi può fare qualcosa, soprattutto con natura come facciamo noi, e può far sì che una persona appunto guardandosi allo specchio veda ancora quel minimo briciolo di speranza e dire beh, insomma, non mi vedo proprio così malato. Non sono, esatto. Non mi vedo proprio così malato. Mi accetto. Abbiamo la telefonata, poi salutiamo gli ospiti, vai Livio. Mirella, ciao. Saluto i tuoi ospiti.
se ci fosse qui che sente la trasmissione qualcuno che ha potere di poterlo fare, io proporrei che non lungo le autostrade, perché lì è logico che bisogna mantenere una certa velocità, le strade normali, le strade statali, provinciali, ci fossero migliaia di cartelli in cui è scritto moderate la velocità, moderate la velocità, moderate la velocità perché ne va della vostra vita, perché molti incidenti, ci sono 1000 cause per gli incidenti mortali, però molti incidenti stradali mortali succedono proprio per la velocità elevata. Se c'è qualcuno che sente questa trasmissione, che ha potere di farlo, di mettere cartelli sempre, e questo può salvare delle vite. Grazie. Grazie Livio, vedi, Mamma Utte ha anche aggiunto un'altra cosa, prima appunto che si diceva di rispettare la velocità, che loro hanno gli autovelox ma nascosti. Cioè nessuno li vede, ti arriva a casa la multa e la paghi, punto, è chiuso. Allora capisci che non è il cartello, è quello che c'è nella tua testa nel momento che esci di strada, che esci di casa, come comporre il rispetto che devi avere non solo per te ma per gli altri soprattutto, perché non sei l'unico al mondo, ci siamo anche noi e noi vorremmo veramente di tornare nelle nostre case tranquilli e sereni, non cartelli ma buon senso, perché guarda Livio, io sono convinta, non so Tonetto, che veramente è inutile mettere i cartelli, quanti striscioni vediamo sulle strade, poi vediamo dei sorpassi che diciamo ma questo è proprio fuori di testa. E allora cosa dici Tonetto? Dico che, come hai detto tu, deve essere nel nostro DNA, nella nostra educazione, perché non è solo il moderare la velocità ma è l'attenzione, no? Io posso andare a 50 all'ora ma se vado a 50 all'ora guardando il telefono, quel 50, quindi è proprio un modello comportamentale. Noi dobbiamo far capire che è sbagliato, ma non sbagliato perché te lo diciamo noi, ma perché le conseguenze che porta il guardare il telefono, l'eccesso di velocità, non è un gioco, cioè la vita è una volta che è persa non ce la ridà nessuno. Grazie ai miei ospiti, grazie a Giada Pavan, grazie a Maella Pavan, un grande abbraccio a tutta questa famiglia meravigliosa che hanno. Pubblicità. Interessante perché non me l'aspettavo in questo modo, perché mi ha insegnato tante cose, dalla frenata di emergenza al primissimo soccorso, dove mi ha insegnato tanti vantaggi del guidare in sicurezza, mantenere la concentrazione e stare più vigili, soprattutto nel primissimo soccorso, utilizzare delle tecniche per salvare la vita degli altri. Buongiorno a tutti, io intanto vorrei ringraziare la Fondazione Sada per averci scelto, perché per noi come Comune di Carovigno anche insegnare la sicurezza stradale è tra gli obiettivi di questa amministrazione. Ovviamente tutto questo è possibile grazie al coinvolgimento delle autoscuole, grazie al coinvolgimento dei ragazzi, dei neopatentati e non solo direi, quindi un grazie davvero a voi come Fondazione, perché ci date la possibilità di capire davvero i pericoli nascosti dietro ad ogni angolo. Sì, ho provato insieme al comandante, all'istruttore e altro, quindi c'è sempre da imparare. Purtroppo stiamo vivendo in questo momento storico delle notizie non direi poco confortanti ad ogni fine settimana e non solo, quindi a causa anche dell'asfalto, delle imprudenze e di altro, quindi penso che l'utilità di
queste iniziative sotto gli occhi di tutti. Mi auguro che come Comune di Carovigno possiamo ospitare nell'arco dell'anno tante iniziative di questo genere, quindi grazie davvero a tutti coloro che hanno consentito questa giornata. Assolutamente sì, è stata una delle mie prime considerazioni appena sono arrivato sul posto, che ho visto i ragazzi giovanissimi, neopatentati e non solo, però la mia prima considerazione è stata: qui dovremmo passarci un po' tutti per capire davvero le regole della strada, perché forse molto spesso vediamo diciamo, delle cose da ritiro della patente, e quindi penso che questi corsi, questa continua formazione ed informazione è utile assolutissimamente a 360 gradi per tutte le età. Perché è stato sia divertente che infranato in curva, sì. Abbiamo imparato a mantenere dritto lo sguardo sulla traiettoria. Bravissimo. Andare dritto. Mi ha fatto capire l'importanza di fare sempre attenzione, perché comunque quel tempo di reazione in meno è importante poi dopo su quello che succede. Avere entrambe le mani sul volante. Lo sapevo! Io penso sia stato interessante, soprattutto per alcuni aspetti che a volte si danno per scontato. Mi ha aiutato ad ottenere maggiore sicurezza nelle situazioni di pericolo improvviso. È stata un'esperienza formativa e utile. Crea comunque alla formazione, alla sicurezza anche una consapevolezza in più per quello che potrebbe succedere. Bravissimo. A me ha fatto capire l'importanza di guidare con prudenza, di non esagerare con la velocità e di utilizzare entrambi le mani al volante. Comunque l'attenzione nelle piccole cose. Andiamo a Pavia, docente di psicologia dello sviluppo. Buongiorno, buongiorno professoressa, cosa ci dice? Ecco, e cos'è questa patologia, questa psicologia dello sviluppo? Ci spieghi un po' di cosa si occupa, prego. Io mi occupo, buongiorno a tutte le ascoltatrici e gli ascoltatori, io mi occupo nello specifico di aspetti legati all'educazione e pertanto tutto quello che concerne non solo il contesto, diciamo, dello sviluppo della persona, ma anche dei contesti di vita delle persone, per cui oltre ad accompagnare degli studenti in formazione nel diventare appunto capaci poi di intercettare quali sono appunto i bisogni di cui oggi le persone necessitano, anche creare appunto delle situazioni a livello di contesti che siano favorenti lo sviluppo della persona in modo integrale. Sentivo prima il tema appunto degli incidenti, del no rispetto delle regole. Ecco, talvolta questo è un aspetto appunto che deve essere presidiato già a livello non solo di educazione nel contesto familiare, ma nel contesto scolastico e nel contesto sociale. Grazie veramente, mi fa piacere che abbia seguito in parte anche la prima parte, perché ha capito l'importanza dell'educazione, è il tema che stiamo trattando, un'educazione che deve partire proprio da quando esci di casa. Il rispetto delle persone è una cosa fondamentale, non solo per te stesso, ma per tutti gli altri, perché poi succedono i drammi e i drammi non finiscono mai, perché sono dei lutti veramente che non passano mai, terribili. Pensate a perdere un figlio, una figlia, un è una cosa devastante, delle volte figli unici, l'unico figlio, e hai dato tutta te stessa, e poi te lo vedi sparire in un attimo, ecco, perdi tutto. Nadia, vai Nadia! Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Ciao. Niente, volevo riferirmi alla precedente mamma e zia, penso, sì, di questo bambino che... Non so, io da un anno sto affrontando appunto questa malattia, però mi sono messa in testa che non sono nata, mi è capitato e devo affrontarla con... Non so, mi sono proprio messa di impegno e ce l'ho fatta.
perché sono stata operata un anno fa, il 20 agosto, e adesso sto bene, a parte che non stavo male neanche prima, però affrontando le terapie ti buttano a KO. Adesso mi sento bene come prima e più di prima. E bisogna dare forza e animo e affrontare la malattia. Grazie, arrivederci e buona giornata. Cara la nostra Nadia. Professoressa, ha sentito cosa ha detto Nadia, questa guerriera che sta combattendo anche da sola, perché giustamente i figli hanno le loro famiglie, il marito, come ha detto lei, ha dei problemi, lei deve fare tutto, ma è una guerriera. Ma per quelli che non nascono guerrieri, professoressa, cosa facciamo? L'educazione è anche di rispettare te stessi, di lottare. Prego, prof. Certo, e soprattutto in un contesto dove è un contesto di malattia che mette comunque in crisi, no? L'equilibrio di una persona, diventa davvero importante. Ad esempio aiutare le persone ad essere ascoltate, perché l'ascolto della fatica è fondamentale, e oltre ad essere ascoltate dar loro comunque la possibilità di avere una speranza. Davanti anche alla diagnosi più infausta non si deve partire battuti, ma si deve appunto avere la possibilità di riprogettarsi, per cui senza sentirsi appunto avvilirsi, è capitato proprio a me, no, può essere parte appunto della vita di una persona, che dobbiamo però accompagnare con un'attenzione anche a certamente accompagnarla a rendersi conto di eventuali limiti che un percorso di malattia può comportare, ma nello stesso tempo è anche una rinascita. Professoressa, una cosa importante che vorrei capire con lei: in questi video, in queste immagini abbiamo visto molti giovani che ringraziavano l'associazione di Tonetto perché erano partecipi, erano stati intrigati, avevano conosciuto delle realtà che magari non conoscevano, però hanno provato, cioè erano loro i protagonisti. Forse dobbiamo farli diventare più protagonisti, ecco, forse dobbiamo fidarci di più di loro, perché mi sembra che, come mai nel volontariato, professoressa, non abbiamo tutti questi giovani? Perché non li intrighiamo, non li rendiamo protagonisti, devono solo ascoltare, ho capito, ma sono anni che ascoltiamo, adesso vediamo di farli diventare protagonisti. Prego, professoressa. Sì, abbiamo la presunzione di adulti di avere, diciamo, una voce in capitolo, mi viene da dire, e invece no. Noi oggi, devo dire, il contesto sociale è fortemente cambiato. I nostri ragazzi oggi ci chiedono appunto di fare delle esperienze nuove, e non possiamo dire ai miei tempi. I miei tempi sono completamente diversi, il contesto all'interno del quale i nostri ragazzi oggi si trovano a vivere la loro gioventù, la loro adolescenza, per cui non possiamo pensare di riproporre il nostro modo di essere diventati adulti e impedire loro appunto di poter invece esprimere i loro bisogni, esprimere anche i loro desideri all'interno di un contesto che talvolta appunto non trova degli interlocutori adulti capaci subito di interpretare quanto loro chiedono. Allora, professoressa, noi abbiamo visto un'intervista fatta a dei ragazzi che non hanno voluto fare l'orale, ecco, questo esame orale, e soprattutto anche questa rete di studenti che hanno detto no al ministro Valditara, non si può reagire così, noi vogliamo il dialogo, vogliamo dialogare. Ma allora io mi domando, io veramente vado fuori di testa. Allora, prima diciamo che dobbiamo dialogare con i ragazzi, capirli, devono parlare, dirci. Poi nel momento che loro chiedono il dialogo, non so, magari sarà stata nella maniera sbagliata, è uscito, ecco, questo esame orale per dire guardate che dobbiamo dialogare prima di fare questo, oppure abbiamo sentito noi vogliamo una scuola diversa. Non è il caso che forse dobbiamo dialogare di più con questi ragazzi prima di perderli completamente del tutto? Professoressa, cosa dice lei?
episodi che abbiamo avuto di ragazzi che sono usciti un po' dal sistema e si hanno messo un po' in discussione, no? questo sistema, l'hanno fatto con molta rispetto, non hanno fatto delle piazzate e hanno argomentato la loro difficoltà a stare dentro a un contesto, in questo caso il contesto scolastico, che valuta solo l'aspetto prestazionale e non gli aspetti appunto più legati al loro diventare grandi, diventare persone. Per cui quando io vedo, ovviamente certo, è una posizione che deve essere considerata appunto in modo un po' a 360 gradi. Non possiamo avvallare questi comportamenti dei ragazzi, ma dall'altro lato non possiamo reprimerli, anche come il ministro è uscito dicendo l'anno prossimo se si verificano degli episodi di questo genere vengono bocciati. No, caro ministro, prima di arrivare a far sì che questi ragazzi mettano in atto questi comportamenti, dobbiamo fare in modo, appunto, loro ci hanno dato già dei criteri, degli strumenti per andare appunto a rivedere, reimpostare insieme, visto che vuole ripristinare la maturità e non l'esame di Stato, che non è solo una questione terminologica, ma la maturità, così come esame di maturità vuole essere inteso, è quello proprio del arrivare alla conclusione di un percorso che vede questi ragazzi entrare nella scuola con tanti sogni, tanti desideri e deve portarli avanti, aiutarli a coltivare questi sogni, altrimenti questi desideri, per diventare davvero poi dei protagonisti e non incasellarli all'interno talvolta di valutazioni, di voti che per loro risultano poco rispondenti ai loro bisogni e pertanto diventa importante sicuramente che si è mantenuto, secondo me, un momento di passaggio, un rito, no? Un rito che segna l'ingresso nella vita adulta. Tuttavia è una vita adulta che deve essere anticipata, accompagnata, e questo appunto oggi i nostri ragazzi ce lo stanno chiedendo, per cui diventa davvero importante aiutare questi ragazzi a trovare nella scuola, a trovare appunto nei contesti sociali risposte al loro bisogno di diventare grandi. Diventare grandi appunto è come la scuola oggi ci chiede, appunto, è quella di accompagnare gli studenti non solo con delle competenze cognitive, ma le cosiddette competenze trasversali, le competenze appunto di cittadinanza attiva, le competenze di avere un atteggiamento critico. Cosa hanno fatto questi ragazzi, queste ragazze? Hanno esercitato il pensiero critico e noi non siamo stati capaci forse di accoglierlo nel giusto modo. Che cosa abbiamo fatto? Davanti a quella esternazione di disagio, di difficoltà, ci siamo fermati laddove non sono stati bocciati, ma hanno fatto un semplice computo numerico dei punti che avevano già raggiunto e pertanto questi punti che avevano stati integrati con la valutazione dell'esame orale hanno consentito loro di uscire dalla scuola con una mancata, devo dire, riconoscimento appunto delle loro capacità di porsi in un atteggiamento critico. Ecco, questo secondo me è un aspetto importante. Abbiamo Maurizio in linea, vai Maurizio. Maurizio? Sì, ciao Mirella e buongiorno alla professoressa. Ecco. Allora io volevo dire alla professoressa, all'insegnante, allora professoressa, io se non ricordo male, io ho finito la scuola nel 1983, ok? Ho fatto gli esami e naturalmente però o eri promosso o eri bocciato, non esisteva, come si dice, risoluto oppure ripescato eccetera, non esisteva, o l'una o l'altra. Se eri preparato venivi promosso, se eri non preparato
è ribocciato. Allora io dico, signora professoressa, mi scusi se mi scaldo, ma perché continuare a darla sempre vinta a questi ragazzi? Non sarebbe ora di insegnargli come stanno le regole? Perché il ministro Valditara ha ragione. Se tu vai a scuola e non sei preparato, oppure cerchi di boicottare le lezioni, te ne vai e sei bocciato, ok? Non esiste altre soluzioni. Perché continuare a darla vinta ancora a sti ragazzi? Bisogna fargli capire e mettere il freno a queste robe, perché dopo da lì parte tutto. Se continuiamo a darle vinta. Aspetti professoressa, poi le do la parola. Teniamo la telefonata perché sennò si accavallano le voci. Allora Maurizio ha fatto questa riflessione, sentiamo la professoressa come commenta la telefonata. Prego professoressa. Sono d'accordo che non dobbiamo rendere troppo facile, troppo scontato tutto. Tuttavia in questo modo l'abbiamo fatto, perché noi abbiamo il 98% di diplomati che escono dai percorsi, eppure questo 98% di ragazzi non ha, e questi sono i dati Invalsi dell'altro giorno, non ha raggiunto in toto quelle competenze che sono richieste. Tant'è vero che se da un lato, e il report che è stato presentato la scorsa settimana dell'Invalsi ha visto sì una riduzione della dispersione esplicita, ma un aumento della dispersione implicita, cioè vale a dire abbiamo ragazzi che si diplomano ma non hanno raggiunto quelle competenze di capacità di comprensione di un testo, competenze appunto nella comunicazione, competenze nella competenza matematica. Ecco, questo secondo me è il problema, per cui noi dobbiamo far sì che i nostri ragazzi arrivino con le loro ovviamente capacità, con le loro potenzialità, a poterle sviluppare al meglio, mettendoli nella condizione di fare fatica. La scuola è fatica, ma se è fatica diventa proprio anche piacere, perché la fatica noi sappiamo che attiva tutto un aspetto appunto che è un aspetto motivazionale, per cui dobbiamo, secondo me, ripensare. È molto interessante perché questo tipo di valutazione della scuola oggi pone al centro come valutazione finale nelle competenze che loro devono raggiungere il famoso capolavoro. Il capolavoro è già presupposto, no, nella nostra scuola, tuttavia è ancora talvolta rimasto appunto un po' lasciato alla buona volontà o degli singoli insegnanti o degli alunni. Invece, ad esempio, questo che è uno strumento che la scuola ha già, potrebbe davvero diventare uno strumento appunto di lavoro. Pertanto diventa importante che i nostri ragazzi appunto arrivino a concludere il loro percorso scolastico non solo sulla base di una mera valutazione di performance, ma una valutazione reale di competenze. Competenze è il saper essere, non è solo il sapere o il saper fare. Allora professoressa, io però sento una cosa, io diverse volte ospito questi ragazzi e il problema è che io sento sempre il leitmotiv: vogliamo una scuola diversa. Sì, la didattica, ma poi anche qualcos'altro. Eppure noi avevamo il metodo Montessori, ce l'hanno copiato tutti, eravamo i numeri 1 a livello europeo. C'è pure un qualcosa che non va se questi ragazzi dicono vogliamo una scuola diversa, vogliamo essere intrigati di più, vogliamo qualcosa che veramente ci dia la possibilità di diventare anche dei creativi, perché come facciamo a capire se sono dei creativi se facciamo solo ed esclusivamente didattica? Io ho capito che la storia è storia, la geografia è geografia, la matematica è matematica e scienze sono scienze, ma loro vogliono anche qualcos'altro, perché come ha detto lei non eravamo più come una volta eravamo così, ma adesso il mondo è cambiato, loro sono cambiati, hanno altri strumenti, hanno altre valutazioni, ci sarà pure qualcosa che non funziona se dicono vogliamo una scuola diversa, perché io non devo essere, caro Maurizio, fortunato ad avere quell'insegnante, ad andare in quella scuola, io devo avere quello che mi aspetta di diritto, che imparare
crescendo bene, conoscendo, essendo intrigato, fare quello che mi piace, creare, ecco, essere creativo. E come faccio? Professoressa? Allora, lei sta dicendo appunto quello che già nella nostra scuola si dovrebbe fare, perché la nostra scuola, come dicevo, arriva oggi a promuovere un apprendimento attivo, una didattica laboratoriale, una attenzione anche a sviluppare, perché devono essere anche valutate queste, le cosiddette competenze trasversali, la capacità di empatia, la capacità di collaborare, la creatività, come dice lei, la capacità di gestire appunto lo stress, l'ansia. Questo è quello che viene normato, viene presupposto. Tuttavia, troppo spesso noi troviamo che cosa? Un'ansia da prestazione che ti porta non tanto a fare un'analisi critica di quanto ti viene richiesto appunto di imparare, ma di riprodurre. Questo è, secondo me, il nonsense. I nostri ragazzi, appunto, hanno bisogno, appunto, come diceva all'inizio lei, di sentirsi protagonisti. Oggi il ruolo dell'insegnante, io lavoro molto con gli insegnanti, dico sempre, quello di diventare dei facilitatori dell'apprendimento. L'apprendimento non è un trasferire delle conoscenze, ma è il co-costruire insieme dei saperi. E questo aspetto tu lo fai se metti la persona, in questo caso l'alunno o l'alunna, nella condizione di sporcarsi le mani e non di essere solo ricettivo. Ecco, questo secondo me è un aspetto importante, così come tutte le attività. Lei parlava prima della mancanza di volontariato dei giovani. La scuola presuppone le cosiddette attività di service learning, che sono praticamente educare a un'attività di volontariato. Quante attività di service learning vengono fatte? Brava. E queste potrebbero benissimo essere proposte nell'ambito dei PCTO, le cosiddette competenze appunto trasversali per l'orientamento. Per cui la nostra scuola ha tutti gli strumenti per poter davvero dare queste risposte a questa insoddisfazione che i nostri ragazzi ci hanno presentato. Devo dire una cosa però, questo è una punta di un iceberg, ma non è tutta così la scuola. Io ho esperienze di scuole dove i ragazzi sono molto ingaggiati, i ragazzi sono davvero dei protagonisti, molti insegnanti sono capaci di accompagnare i nostri alunni e le nostre alunne a diventare delle persone non solo capaci di dar conto di che cosa hanno imparato, ma come hanno imparato. Questo secondo me è un aspetto importante. Però, professoressa, c'è anche qualcuno, come i ragazzi che abbiamo visto nell'intervista, che hanno detto no all'orale, dei professori. Io ne ho avuto uno anche giovane, un insegnante giovane, che ha detto, lo dico tante volte perché è molto importante la frase che ha detto: noi tutte le mattine quando entriamo in classe è come salissimo sul Monte Bianco, noi vediamo tutto, vediamo chi ha problemi, vediamo chi ha veramente è entrato in scuola non nella maniera corretta, bisogna vedere se abbiamo voglia di scendere dal Monte Bianco e andare a incontrare la realtà che ci preoccupa, che vediamo che non è in sé. E molti colleghi non lo fanno, l'ha detto lui qui davanti alle telecamere. E allora capite che anch'io vado male poi a spiegare ai ragazzi perché succede questo, perché loro te lo chiedono. Un'altra ragazza che io ho incontrato, proprio sono stata invitata in una scuola, in un istituto, e alla fine hanno parlato tutti i docenti, tutti quelli che sanno tutto di tutto. Alla fine questa ragazza finalmente ha preso parola dopo ore di ascolto e ha detto: noi abbiamo bisogno, e lo dico agli insegnanti, che ci ascoltate di più, perché qualcuno di noi ha qualcosa di più da dirvi. Io l'ho abbracciata, non le dico la dirigente scolastica come mi ha guardato, sono stata l'unica che l'ha abbracciata, perché non si ha il coraggio
di dire quello che si ha paura, la paura regna sovrana, professoressa, e questo fa molto male, perché se mi espongo cosa dico, chi mi guarda, chi mi sente, a chi posso far male oltre a me stessa, allora sto zitta. Questi ragazzi, come ha detto lei, hanno espresso quello che loro sentono, l'hanno detto senza fare piazzate. In modo educato e argomentato. Per cui quanta competenze critiche io ho visto in quella, di pensiero critico ho visto in quelle espressioni, in quelle argomentazioni dei ragazzi. Per cui davvero lei ha messo l'accento su un aspetto. Guardi, io abbiamo fatto di recente una ricerca nella provincia appunto di Pavia, Pavia e provincia, insieme alla consulta degli studenti che sono appunto i rappresentanti delle scuole secondarie di secondo grado. Abbiamo costruito insieme, non l'ho costruito io, ma l'abbiamo costruito insieme un questionario dal titolo appunto Star bene dentro e fuori la scuola. E in questi giorni stiamo avendo risposto più di 5.000 ragazzi, per cui un numero non trascurabile, e è emersa tra le maggiori criticità della scuola la criticità appunto del non sentirsi visti, ascoltati per i loro bisogni, per le loro emozioni. Oggi sappiamo come l'ansia e il disagio siano sovrani, ahimè, nei ragazzi, no? Abbiamo visto come gli accessi nelle neuropsichiatria infantile, nei servizi appunto di psicologia sono aumentati a seguito sicuramente della pandemia, ma questa non è solo quella è stato sicuramente un momento che ha slatentizzato una serie di situazioni, ma le situazioni sono proprio dovute al fatto che spesso appunto siamo molto spinti, come dicevo prima, su una società che va veloce e ti chiede sempre prestazioni, ma noi siamo non solo delle persone che devono raggiungere degli obiettivi, ma siamo delle persone che devono essere prima di tutto, e forse questo i nostri ragazzi... Se no mi cade la linea, abbiamo una telefonata, che è in linea. Pronto? Buongiorno Mirella, Nico da Rubano. Ogni Buongiorno. tanto intervengo. Niente, visto che c'è una professoressa... Pronto? Sì, prego. Ah, no, non sentivo più niente. No, niente, visto che c'è una professoressa, volevo sapere la sua opinione e se gli è capitata. Allora, io sono dislessico dalla nascita, in più avevo il problema di scrivere, di mettere la I sulle parole. Allora c'era la maestra delle elementari che, per sentito dire, va in chiesa tutte le domeniche. Allora cosa faceva? Intanto mi umiliava, e anche quando era ora che passava mi umiliava con la lettura. Io da grande ho provato anche a fare dei corsi per la lettura veloce, però è un'invalidità praticamente. Io sono quello che ha la sclerosi multipla RR, chiedo scusa se mi impapero, e niente. E dopo, ecco, è lo stesso la professoressa, se così si possono chiamare dal punto di vista mio, della prima media, la stessa cosa, solamente che questa professoressa della prima media, quando si facevano i gruppi di lettura, tutti quanti, bene, Nico male. Allora io ho passato dalla seconda fino alla prima volta che ho fatto la prima media d'inferno, e dopo con le altre sono andato abbastanza bene. Premetto, ho preso, adesso per la sclerosi mi è stata ritirata, ho preso 2 patenti, la patente della macchina al primo colpo, e visto che mio fratello all'epoca aveva la patente della moto, ho detto: ma dai Nico, fatela, Marco, facciamo qualche giro assieme, e ho preso la patente della moto al primo colpo. Ho fatto diversi corsi e mi sono trovato bene. Allora, sono riuscito
a fare anche i corsi per la memoria e tutto quanto. Ecco, volevo sapere chiedo scusa, volevo sapere dalla professoressa se le era capitato la stessa cosa o come si sarebbe comportata. Perché un'ultima cosa, tanti mi dicono, ma una volta non si sapeva. Va bene, allora perché non si sapeva? Perché devo umiliare una persona? Grazie caro Nico, mi fa molto piacere questa telefonata, ti ringrazio anche come ti sei espresso, bravo Nico, veramente bravo, l'importanza anche di essere ascoltati, di riuscire a dire quello che si pensa. Prego professoressa. Un'attenzione oggi anche a questi aspetti legati ai famosi DSA, disturbi dell'apprendimento, c'è maggiore attenzione. Ci sono proprio insegnanti e la scuola li ha formati per avere attenzione a questo, anche se devo dire non è così infrequente che succeda ancora quanto è successo a lei, perché talvolta appunto avere un DSA, proprio un disturbo specifico dell'attenzione, quale la dislessia, quale la discalculia o quant'altro, non comporta un problema legato a un potenziale cognitivo non nella norma, per cui è una persona che potenzialmente ha tutte le capacità per raggiungere i suoi obiettivi, il suo sviluppo, ha alterata, devo dire, compromessa una funzione. Adesso ci sono tutti gli strumenti compensativi e dispensativi che vengono messi in atto, tuttavia indipendentemente appunto da quanto lei poteva avere nelle difficoltà, l'errore grande che l'insegnante ha fatto, magari non era formata ancora, va bene, però l'errore grande è quello di andare a svalutare lei come persona. Ha creato in lei una sofferenza psicologica data da questa impotenza appresa. Bravi gli altri, mico no. Mico no, non sei ancora capace, ma non sei capace come persona, per cui l'errore talvolta è andare a fare una valutazione non tanto sulla difficoltà, che qui ha una sua giustificazione anche, devo dire, a livello appunto di capacità. Lei è un dislessico, ha una compromissione di alcune funzioni, ma questo non le impedisce, ad esempio, di raggiungere degli obiettivi di apprendimento se gli vengono date le strategie, gli strumenti compensativi o dispensativi adeguati. Grazie professoressa, ha risposto, devo correre purtroppo perché il tempo è tiranno. Grazie anche per come ha risposto a Nico. Nico, coraggio che ce l'hai fatta, bene o male, è solo un ricordo ormai, dai, un ricordo che invece hai dimostrato veramente che sei capace, perciò questo è una vittoria Nico, anzi forse se incontrerai questi professori, queste professoresse, le guarderai in faccia e potrai dire guardi che io ce l'ho fatta anche se lei mi umiliava. Detto questo andiamo a vedere invece Alessandro Tonetto, questa fondazione Ambrosino Sicurezza Stradale. Fondazione Salvatore Ambrosino, in memoria di Donato Ambrosino. Articolo 3. La Fondazione non ha scopo di lucro e persegue esclusivamente finalità civiche, solidaristiche e di utilità sociale mediante lo svolgimento in via principale di promozione della sicurezza stradale, anche tramite corsi di guida sicura, formazione dei conducenti, sensibilizzazione degli utenti, la prevenzione e riduzione dei rischi di incidenti stradali, l'educazione alla sicurezza stradale, la promozione soprattutto tra i giovani, del rispetto delle regole civiche e sociali, della cultura della sicurezza in strada, anche mediante progetti didattici, incontri nelle scuole, materiali, contenuti informativi e concorsi che promuovono la partecipazione attiva degli studenti e dei docenti. Nasce la Fondazione Salvatore Ambrosino in memoria di Donato Ambrosino, mio padre, il 31 di gennaio del 2025. Nella vita bisogna fare delle cose per riempire le giornate.
è importante farle in un certo modo e questo è il come. Ma se non hai il perché facciamo quello che facciamo? Questo è il mio perché, il motivo per il quale mi alzo tutte le mattine. Il perché mio è di salvare vite facendo cose concrete. E questa fondazione nasce proprio per questo tipo di obiettivo. Non ha nessun scopo di lucro come tutte le fondazioni e soprattutto ci permette di convogliare tutto ciò che è inerente alla sicurezza stradale in modo concreto. Sono molto orgoglioso perché so che dall'alto mio papà mi guarda, mi assiste, ma soprattutto mi guida. In questa foto io ero piccolino, avevo quasi un anno, qualche mese dopo lui è morto. E io so, come in questa foto, che mi guarda dall'alto, anche oggi sento la sua presenza. Con questa fondazione voglio dare il via alla vera e prima fondazione che concretamente fa cose, facendo cose in modo attivo. Oltre alla teoria ci concentreremo sulla pratica, perché l'unico modo al mondo per permettere a un essere umano di imparare è facendo cose concrete. Sono orgoglioso di aver fondato questa fondazione perché so che rimarrà per sempre. Oggi sono io il presidente, domani sarà qualcun altro e dopodomani ancora qualcun altro. Ma il nome rimarrà, il mio nome, ma soprattutto voglio che rimane il perché. E chiunque guiderà un domani questa fondazione, chiunque entrerà come partecipante in questa fondazione sa che lo scopo è grande, è ambizioso, ma come tutte le cose che mi metto in testa, poi succedono. Chiudo questo video nel ringraziare mia mamma che mi ha insegnato che nella vita bisogna lottare, lottare e ancora lottare per raggiungere vette sempre più alte. E poi ringrazio te papà, perché anche se non ho un ricordo con te, sento la tua presenza più che mai, soprattutto in questo momento che sto parlando. In questa stanza sento che ci sei. Allora Alessandro Tonetto, questo ragazzo che diventa uomo, che si rivede da piccolo ma che rivede questo suo papà, i valori della famiglia, cercare di aiutare gli altri, mettere la famosa goccia nell'oceano per cercare di migliorare concretamente, come dice lui, la qualità della vita. Prego. Sì, perché non dobbiamo aspettare sempre che lo faccia qualcun altro, perché è comodo aspettare che lo faccia lo Stato, magari lo fa meglio, ma come dice sempre Salvatore dobbiamo partire. Poi si migliora, poi si vede dove abbiamo sbagliato, ma se aspettiamo che partano gli altri, no? Come il tuo villaggio, potevamo aspettare di farlo me, sì, ma se nessuno inizia a farlo, chi lo costruisce? È iniziato bene, come il nostro percorso è iniziato e ci credono realtà come la città metropolitana di Torino, come Verona, come Bologna, come moltissime regioni in Italia, perché hanno visto che noi li facciamo, come dicevi tu, fare. Certo c'è anche una piccola teoria, ma è fare, facendoli fare. Collegandomi alla dottoressa di prima, noi abbiamo introdotto all'interno dei nostri corsi da questo evento che faremo a Torino il supporto psicologico, cioè una persona che vede i traumi di questi ragazzi, perché anche nella guida, anche il trauma dell'istruttore di guida, ti racconterò poi un giorno con un video, ho scoperto che c'è un mare dietro le guide dei ragazzi, i traumi che tengono dentro. Noi vogliamo che questo psicologo li tiri fuori questi traumi, li faccia intanto avere un approccio con la psicologia che non è uno che cura i malati, ma è semplicemente uno sfogo. Ma poi perché tutte queste cose represse magari si scatenano quando avviene l'evento negativo in un blocco e quindi bloccato fai l'incidente, invece magari parlando, sfogandoti riesci a superare questo evento. E tutto nasce da una grande forza di volontà che è quella di Salvatore, il nostro CEO, che proprio lui crede ciecamente in questo e ha trasmesso a noi questa passione e noi lo porteremo avanti nel migliore dei modi, come hai visto che facciamo. E dalle parole ai fatti, a noi piace proprio parlare poco e fare tanto. Un'altra cosa che volevo chiederti, Tonetto, ecco, quello che
l'importanza di fare squadra, di fare rete, ma per capire, anche per imparare, certo. Perché noi dobbiamo anche imparare, non siamo arrivati, stiamo imparando, però se impariamo tutti assieme, forse più realtà ci danno la possibilità di conoscere anche altre realtà. Assolutamente fare rete è fondamentale, perché il mio orticello non mi basta, ho bisogno di andare negli orticelli di tutti e apprendere da loro quello che non so e portare quello che io so. In questo modo magari io porterò sicurezza stradale a quel ragazzo e lui, quell'associazione, mi porterà qualcosa che serve a me, e solo in questo modo, solo facendo rete, arriviamo dappertutto, perché altrimenti, per quanta energia noi ci mettiamo, non riusciremo a fare tutto quanto. Quindi dobbiamo metterci nell'idea, proprio nel nostro DNA, non l'invidia, non tenerci quello che sappiamo, ma cercare di distribuirlo per ingrandire il nostro bacino di utenza. Se quello è il nostro scopo, se invece il nostro scopo è farci belli di fronte a una bandiera, che bravo che sono, faccio dei corsi belli, faccio i corsi più belli, però secondo me il fine non è dire che siamo i più bravi, ma arrivare dappertutto. Con quale messaggio ci saluti, Tonetto? Ma diciamo che vi saluto col messaggio che l'unione, sicuramente è un detto, ma l'unione fa la forza e uniti si vince. E questo mi sembra una cosa bellissima. Sentiamo anche come ci saluta la professoressa. Professoressa, come ci saluta? Cosa vuole dire Maria Assunta Zanetti? Prego. Sicuramente di essere attenti e soprattutto nella crescita dei nostri giovani, perché anche noi, non solo loro hanno da imparare da noi, ma anche noi dobbiamo imparare da loro. Soprattutto imparare da loro. E ai genitori, professoressa, cosa vuole dire a quei genitori che non riescono a capire l'importanza di ascoltare questo ragazzo, questa ragazza, anche i docenti, soprattutto anche a loro, salite sul molto bianco e guardate però cosa c'è, cosa vedete, mettetevi in gioco, prego. Sì, come dicevo, sia per tutti in generale, i genitori nello specifico, i genitori devono fare i genitori innanzitutto, così come gli insegnanti devono fare gli insegnanti, ecco. Per cui ascoltarli non vuol dire entrare in una dimensione diciamo di troppo collusiva, troppo devo dire di amiconi. I genitori, come gli insegnanti, come tutti gli adulti, devono essere adulti, devono fare appunto, devono avere un ruolo di guida, ma è un ruolo di guida dove qualche volta magari puoi anche essere affiancato. Grazie veramente, grazie alla professoressa Maria Assunta Zanetti, docente psicologia dello sviluppo, collegata con noi da Pavia. Buon lavoro e grazie, veramente grazie. Saluto ancora Alessandro Tonetto, Fondazione Salvatore Ambrosino, in memoria di Donato Ambrosino. Grazie, grazie, pubblicità. Per quanto riguarda invece il discorso della nuova normativa in vigore sui cantieri dalle 12:30 alle 16, per quanto riguarda Premariacco, come vi state muovendo? Questa è una normativa nazionale che è stata poi presa in carico dalla nostra regione, ma dipende poi dal singolo utente, se vogliono farlo, se non vogliono farlo. Noi abbiamo sentito stamattina anche i sindacati, però il discorso è, ad esempio, è la regione che decide e via dicendo, voi avete un cantiere pubblico, come vi comportate? Cantieri pubblici, da quello che so io, posso sbagliarmi, ma mi sembra che sono esclusi da questa normativa. Vale per i privati, per le cose private. Cioè un cantiere pubblico comunque opera, comunque vada? Sì, viaggia lo stesso. Ha altri regolamenti, altre norme, rumore, non rumore, quant'altro, ma da quello che so io non è legge quello che so io, perché lo so leggendolo e vedendolo, ma noi come lavori pubblici dovremmo essere al di fuori da questa normativa, dovrebbe riguardare solo i privati. Saluto i miei ospiti, abbiamo collegato Francesco Paolo Capone, segretario UGL. Buongiorno, grazie di essere qui, segretario, veramente grazie. Buongiorno a lei e a tutti gli ascoltatori. Saluto anche Deborah Marcon, segretario Sunia Treviso, grazie anche al segretario del Sunia Deborah Marcon per capire, perché questi sono i problemi che ci affliggono. Allora partirei proprio con lei, segretario Capone, ma bisogna in Italia che succedano sempre i morti per rendersi conto che è un problema che dovremmo affrontare prima, dobbiamo fare prevenzione prima,
perché non è che il caldo sia arrivato nel 2025, mi sembra che abbiamo avuto da anni queste ondate di calore, si interviene sempre dopo. In Italia bisogna morire per far capire che c'è il problema. Cosa dice il segretario anche in base al servizio che abbiamo sentito e visto? Dico che purtroppo non è sufficiente quello che sta dicendo, si muore comunque pure se si prendono i provvedimenti. Guardi, esistono una serie di provvedimenti che vengono presi, normative di legge, adesso a parte il calore, quelli della sicurezza in genere sul luogo di lavoro, che sono supportati dalla legge 81, dal decreto legge 81, che è poderoso, importante, molto ben costruito, eppure noi continuiamo a registrare un numero di decessi esageratamente alto, 500.000 infortuni l'anno, un infortunio ogni minuto e un morto ogni 8 ore, e questo purtroppo non cambia. Allora evidentemente c'è un problema di approccio. Per quello che riguarda il caldo, diciamo che negli ultimi anni abbiamo avuto l'esigenza di confrontarci con, che peraltro il provvedimento non è soltanto di quello di cui si parla, non è soltanto sul caldo, ma è sugli eventi estremi, perché può essere anche una bomba d'acqua, un elemento estremo, o un vento particolarmente forte che deve mettere a riparo, per esempio per il vento chi lavora sui cantieri, soprattutto quelli in quota, e per la pioggia quelli che lavorano in altre situazioni. È ovvio che quando un problema si manifesta si cercano delle soluzioni. Alcune soluzioni passano attraverso l'applicazione di regole che sono di buon senso, sospendere le attività lavorative nelle ore più calde può sicuramente essere un provvedimento, dotare gli operatori di determinate attività lavorative di acqua disponibile nell'immediato e abbigliamento adatto al clima più caldo può essere un'altra soluzione. C'è poi da verificare, perché ovviamente anche qui bene ha fatto il governo a sopraintendere all'accordo che è stato sottoscritto 2 settimane fa. L'abbiamo sottoscritto anche noi come UGL, l'ho sottoscritto personalmente. Bene, dicevo, ha fatto il governo a sovrintendere a questo accordo tra parti datoriali e parti sindacali, che però rinvia ovviamente le scelte su quali sono gli strumenti e quali sono le condizioni e quali sono i territori e quali sono le filiere per risolvere l'esposizione, diciamo così, al caldo, ma lo dico in maniera più corretta, l'esposizione a condizioni climatiche estreme. Che cosa succede quindi? Succede che azienda per azienda, lavorazione per lavorazione, territorio per territorio, un momento, non so dove sei, filiera per filiera, questo lavoro va diciamo così affidato alle parti, alle organizzazioni sindacali del territorio, dell'azienda, della provincia, e dall'altra parte ai datori di lavoro, all'associazione dei datori di lavoro della fattispecie. È un passo in avanti, ma che deve costringere tutti quanti adesso a monitorare e intervenire nel più breve tempo possibile. Allora, abbiamo sentito le riflessioni del segretario Capone, anche se io sono dell'idea, segretario, che molto si dice, poco si fa, perché i cantieri dovrebbero avere dei responsabili per legge, però mi sembra che questi responsabili non sempre siano presenti, perché non è possibile non vedere che ci sono questi lavoratori che non hanno il caschetto, che non hanno gli strumenti che dovrebbero avere quando lavorano. C'è sempre qualcuno che non vede, che dovrebbe esserci e vedere. No, non generalizziamo. No, aspetti Capone, i numeri sono pochi, io ho fatto anche delle segnalazioni, perciò so quello che dico a chi di dovere. Anche con tanto di fotografia, segretario, perciò lei capisce bene che lei la vede da una parte, giustamente come segretario UGL, io la vedo da un'altra parte come cittadino. Però abbiamo una telefonata, Leone da Tre Baseliche, vai Leone. Ciao Mirella, grazie, ti saluto i tuoi ospiti. Sei un genio Mirella, ecco. Ti eleggo Presidente della Repubblica. Ciao.
Basta così? Vabbè. Allora andiamo invece al problema a casa. Un altro problema, non solo morti sul lavoro, lavoro nero, chi più ha più ne mette, molti lavoratori stranieri che non sanno neppure l'italiano, non leggono i cartelli, vediamo cosa sta succedendo in varie realtà. Ma soprattutto c'è il problema della casa, molti sfratti, adesso ci saranno queste assegnazioni finalmente, ma la partita è molto lunga, non è che oggi ti do le chiavi, devi aspettare, ci si deve riunire. Come funziona, segretario? Perché ho persone che mi chiamano in continuazione e dicono ma se ho vinto dovrebbero darmi subito le chiavi, e no che non funziona così, le chiavi le avrete a ottobre forse. Prego. In realtà a ottobre ci saranno, da quello che ho capito, ancora le assegnazioni della vecchia graduatoria, perché le tempistiche sono oggettivamente molto lunghe. Non soltanto, vabbè, ci sono le tempistiche del bando per dare la possibilità a tutti quanti di poter partecipare, ma poi bisogna anche controllare tutto quello che viene portato a supporto della propria situazione, e se sono persone già conosciute agli assistenti sociali o a quella parte del comune che si occupa nello specifico delle graduatorie, comunque la cosa è più facile. Però magari vengono anche proposte, non so, invalidità nuove che sono appena state recuperate, l'ISE che è appena stato rifatto, quindi comunque c'è un lavoro di analisi di tutto quello che viene portato a supporto della propria condizione, a supporto del fatto che io davvero ho bisogno di una casa, che prende un sacco di tempo. Oltre a questo, inoltre, c'è un'altra condizione, perché nel momento in cui io ho stilato la graduatoria, intanto per un periodo deve essere momentanea. Quindi c'è un periodo che viene lasciato alle persone che hanno partecipato per poter eventualmente fare ricorso, magari perché vedono che non gli sono stati assegnati dei punti, non so, sull'invalidità, e vogliono capire perché io non ho avuto i punti dell'invalidità, oppure io sono senza casa da un anno, perché io non ho avuto i 14 punti. In alcuni casi magari mancava un documento che viene presentato e quindi cambia la graduatoria, in altri casi bisogna rianalizzare quel pacchetto di informazioni e eventualmente vedere se davvero ci sono stati degli errori nell'analisi. Una volta che si è fatto questo, dalla graduatoria provvisoria passo alla graduatoria definitiva e poi comincio ad assegnare. Anche lì qual è il problema? La lista con le persone in ordine di necessità, mettiamola così, e le disponibilità che io ho. Se io tra le disponibilità di appartamenti ho soltanto abitazioni che magari possono andare bene per un 4-5 persone o sotto, nel momento in cui io ho un nucleo di 6 persone, quella persona non riuscirò mai a dare risposta alle sue necessità. A meno che appunto poi nella graduatoria successiva non cerco di capire nel parterre di case che ho se c'è magari qualcosa da ristrutturare o da sistemare che posso effettivamente utilizzare per una famiglia con quelle caratteristiche. Però attenzione, può anche essere che io fisicamente non ce l'ho, quindi potrei essere primo in classifica per anni, non ricevere mai l'assegnazione perché fisicamente il comune non ha case abbastanza grandi o con le condizioni tali da poterla offrire a quella famiglia specifica. Quindi abbiamo capito che non è che queste cose vengono spiegate sempre bene, e ringrazio Deborah Marcon per spiegare anche queste liste d'attesa che sono lunghissime, stanno assegnando quelli che dovrebbero già essere assegnati. Guardate che noi abbiamo dei tempi che sono veramente micidiali, cioè non è possibile continuare così. Segretario Capone, a lei, prego. No, dicevo, sulla lungaggine dell'assegnazione delle case sono d'accordo, ma è stato spiegato perfettamente perché c'è questo lungo periodo da quando si fa una domanda, da quando si manifesta un'esigenza a quando poi si riesce a ottenere un alloggio di casa popolare. Quindi questo è diciamo così, è un termine necessario. Controllare la documentazione, verificare che non ci siano ricorsi, riverificare che le condizioni siano effettivamente di esigenza siano quelle e non ne siano intervenute delle altre più urgenti, è purtroppo un'attività che prende molto tempo e che però garantisce la giustizia dell'assegnazione. Ecco, questo è fondamentale.
Quindi su questo credo che sia stato proprio spiegato in maniera perfetta. Rifaccio un passo indietro rispetto a quello che diceva. Io anche da cittadino mi accorgo che non c'è nessuno che controlli, però quelli che controllano hanno nome e cognome, ovvero sono delle funzioni precise che la legge prevede. In Italia noi oggi abbiamo i controlli che vengono effettuati sui luoghi di lavoro dai carabinieri, dalla ASL, dallo Spresal, dalla Regione, dall'INPS, dall'INAIL e via dicendo. Sono una decina di soggetti differenti. E se i soggetti differenti lavorano ognuno nel proprio ambito, probabilmente l'efficacia dei controlli diminuisce. Dovrebbero essere inseriti tutti quanti, lo chiediamo al governo, non solo per questo, anche ai governi precedenti, da molto tempo, chiediamo che venga istituita una funzione unica di controllo, un'agenzia unica di controllo, dove le competenze di ogni singolo settore vengono messe a fattor comune nei confronti di un gruppo di persone che fa quello in maniera sicuramente, lo potrà fare in maniera sicuramente più organica. Perché il problema dei controlli è che le aziende sono così tante che come dire, arrivare a tutte quante è praticamente impossibile. Vanno intensificati i controlli soprattutto nelle aziende quelle più a rischio, ovviamente, no? In una banca il rischio di infortunio è molto basso, in un cantiere edile è molto alto, in un campo nel settore dell'agricoltura è molto alto, in una fabbrica che lavora agenti chimici è più alto. Insomma, vanno anche fatte queste distinzioni. È importante però, secondo noi, avere un'agenzia unica a cui sia deputato il controllo del rispetto delle norme della legge per quello che riguarda la sicurezza sui luoghi di lavoro. Guardi, segretario, ha fatto molto bene, perché mi sembra proprio di parlare di un altro argomento che è la sanità, che nella carta io ho 10 persone che mi seguono, parlo di salute mentale, nella realtà non ho nessuno, mesi e mesi che non vedo nessuno. Qui lei sta dicendo noi abbiamo tutti questi enti che dovrebbero controllare, però se non si fa squadra e non ci si mette tutti assieme questi controlli non ci saranno mai. Ma la mia domanda è un'altra, segretario, ma questi lavoratori stranieri chi sono? Dove vivono? Questi contratti, io ne ho visto 1 o 2, nella carta c'è la firma, il contratto, nella realtà è tutta un'altra cosa. Allora, ci volete spiegare come funziona? Perché io, segretario, ho queste persone che mi chiamano, mi dicono guarda che contratto ho, ma la realtà è completamente diversa. Lavoro ma dormo per strada, dormo sotto un ponte. E allora capisce bene che io vado oltre e dico ma chi sono questi lavoratori stranieri? Chi li assume? Dovrebbe, sai, segretario, io sono nata in un territorio meraviglioso, con dei nomi di imprenditori illuminati, anche se avevano la quinta elementare, ma la prima cosa che facevano vicino alla fabbrica era la casa per gli operai, perché loro sapevano il valore dell'operaio. Qui abbiamo perso tutto, abbiamo yacht, abbiamo quadri di Picasso e abbiamo il lavoratore che mangia in strada sul marciapiede perché non c'è neanche un posto dove deve andare a mangiare. Non dappertutto, sono d'accordo con lei, però io devo parlare anche di quello che non funziona, di quello che non va bene, perché quello che va bene va già bene, ma di quello che non va bene vogliamo parlarne. Chi sono questi lavoratori che non sanno l'italiano, che vediamo nei cantieri, in certi cantieri, senza nessuna protezione, che io li guardo e dico ma cosa fanno quelli lassù in quelle condizioni? Ma è caldo, ho capito, ma è come la motocicletta, anche se c'è 50 gradi devi metterti il giubbotto, devi ripararti, devi metterti gli stivali, devi metterti tutto. Capisci che non ci siamo, perché ne basta uno per sollevare il caso e dopo? Cioè deve morire per capire come il caldo che dobbiamo fare squadra, metterci assieme, controllare, capire chi lavora da ne dove... continuano a morire e non continuiamo a fare squadre, non continuiamo a controllare. Esatto. Il tema è che questo è un paese bizzarro, perché ha una legislazione all'avanguardia rispetto a tutti gli altri paesi europei per quello che riguarda la sicurezza, e poi è un paese di furbetti, lo sappiamo tutti quanti.
E dietro i furbetti chi c'è? Ci sono lavoratori che entrano con i flussi regolari di lavoro e poi invece di avere un alloggio, invece di avere un contratto, vengono trattati con qualcosa che assomiglia più alla schiavitù che non al lavoro dignitoso, ovviamente. Ma questo fa parte anche di imprenditori decisamente poco illuminati, direi dei malfattori, perché giocare sulla pelle delle persone che lavorano è la cosa più grave che si possa fare. Perché non si rischia personalmente, si fanno rischiare le persone che stanno sui cantieri, le persone che stanno in mezzo ai campi, le persone che stanno davanti a un forno, nelle fabbriche. Quindi su questo proprio non c'è da fare sconti a nessuno. Esatto, il tema è quella della responsabilità. Se non mi cade la linea, segretario, se non mi cade la linea, abbiamo Mirella da Riese, poi continuiamo. Vai Mirella. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Dunque, io dico una cosa, ho un'amica che è da tanti anni, io abitavo a Mogliano, lei anche, insomma, ecco. Adesso ha 68 anni e ha finito a lavorare l'anno scorso. Ecco, è andata in pensione e lavorava stagionale, faceva le stagioni, primavera, estate e dopo inverno, ecco, è andata in pensione. Ed è in una strada dall'anno scorso, è andata a Mogliano per vedere se ha un posto là sulle case popolari, che ce ne sono, Treviso non ce ne sono, Mogliano non ce ne sono, ha girato tutto quest'anno per cercare un posto da andare a dormire e andava negli altri turismi e suo figlio le dava una mano per vedere insomma se trovava qualcosa da un mini Grazie Mirella, devo correre, ma vedo che Monica, dopo torniamo, scusi Deborah, dopo torniamo da Capone, ma mi sembra che la telefonata sia molto, ma insomma ci sono questi appartamenti che devono essere assegnati, quanti sono? È vero che non ci sono? Prego. Allora, ci sono una serie di problemi. Intanto, per attaccarci a quello che dicevamo prima sulla questione del lavoro, io ho tante persone, sia straniere ma anche tanti italiani, che hanno avuto nella loro vita lavorativa problemi con il contratto di lavoro. Pertanto arrivano a un certo punto della loro vita per cui o devono andare in pensione e non hanno abbastanza per potersi mantenere, oppure arrivano al momento in cui magari ricevono disdetta dal contratto, oppure devono comunque lasciare l'abitazione dove sono e non hanno la garanzia per un eventuale mutuo nel caso volessero comprare, o non hanno la garanzia per un eventuale proprietario che gli volesse affittare. Quindi finiscono in un limbo per cause lavorative in cui hanno necessità di un'abitazione, magari hanno anche qualche soldo, ma non c'è niente nell'offerta. Tra l'altro questa cosa include, parlando sempre di infortuni sul lavoro, perché non ci sono soltanto quelli che muoiono, ci sono anche quelli che rimangono gravemente infortunati. Certo. Nel momento in cui io magari non sono più abile a fare il mio lavoro, cosa faccio? La pensione che mi viene data di invalidità non è sufficiente a sostenere un mercato immobiliare come quello di adesso. Quindi cosa bisognerebbe fare per rispondere a questa domanda, diciamo, medio-bassa? Perché prima era solo il problema, la domanda degli affitti o delle pensioni molto basse, adesso anche chi ha disponibilità medie non trova niente nel mercato libero. Ma neanche in quello calmierato, perché i prezzi sono comunque saliti alle stelle con l'Istat e tutto quanto, e invece non sono saliti i salari, non sono saliti pensioni, non abbastanza da poter garantire una sostenibilità degli affitti. Cosa bisognerebbe fare? Intanto dare più soldi a chi gestisce le case popolari, perché io ho un pezzo di abitazioni disponibili per quanto riguarda il mercato pubblico che hanno bisogno di essere sistemate. Però attenzione, non sono così tante da poter sopportare tutto quello che manca adesso nel privato. Sì, perché io ho bisogno di chi ha necessità di supporto anche da parte degli assistenti sociali, ma ho anche necessità di case per
la persona media, quella che magari 400 euro me li riesce anche a pagare, o anche 500 euro. Adesso la gente fa fatica a trovare casa potendo pagare 500 euro di affitto più le spese condominiali. Avete sentito come funziona? Di tutto questo io non ho abbastanza, neanche io volessi sistemare tutto quello che c'è nel mercato pubblico, non riuscirei non a soddisfare la domanda. Quindi cosa bisogna fare? Un investimento serio intanto per sistemare quello che posso sistemare, ma anche tutto un programma o di acquisizione o di costruzione nuova, magari su una zona già costruita. Per esempio ci sono un sacco di capannoni abbandonati, ci sono un sacco di aree degradate anche in centro alle città. Là si può fare un'opera ovviamente costosa, però seria, di edilizia popolare, e cominciare a dare risposte non solo a chi magari può permettersi 40 euro di affitto, 50 euro di affitto, 150 euro di affitto, ma anche a chi può permettersene 400, perché adesso non c'è niente per nessuno. Allora, grazie Deborah per averlo spiegato. Deborah marcò molto bene com'è la situazione reale. C'è più domanda che offerta, l'offerta non riesce a soddisfare nessuno. Segretario, però quello che io volevo capire è anche questo, di questi lavoratori che non sanno l'italiano, che lavorano. Allora io ho visto il contratto, faccio vedere così, dove c'era scritto appunto cosa riusciva a prendere questo ragazzo. Alla fine c'era un numero di telefono dove questo ragazzo chiamava e questa persona rispondeva e diceva: ci vediamo la prossima settimana, ci vediamo al tal posto, e non andava. E questo ragazzo poveretto doveva anche vivere e diceva: ma come, io lavoro e chiamo il numero per quale io lavoro e non risponde nessuno. Allora ho chiamato io. E ho detto: adesso vediamo chi mi risponde e cosa mi dice. Ed era proprio vero. Ha buttato giù il telefono immediatamente. Quando gli ho detto: mi scusi, ma lei chi è? Perché io ho questo ragazzo. Allora capisce, poi naturalmente io ho fatto i passi che dovevo fare, però capisce quanti ragazzi magari che non sono venuti dalla Mirella, non sanno dove andare, non sanno cosa è scritto, firmano, dovreste vedere le firme, perché parliamone. Cioè, segretario, bisogna fare un po' di chiarezza, perché il futuro è nelle mani di questi ragazzi, noi giovani che lavorano, persone non ne abbiamo mica più, e abbiamo fame di lavoro in tutti i settori. Cosa bisognerà fare per garantire la decenza del lavoro a queste persone che lavorano? Segretario, volume. Non si sente niente, ha abbassato il volume il segretario? È acceso. Ecco, adesso la sento. Bene. Prego. Allora, dicevo, in Italia abbiamo 230.000 lavoratori sfruttati nelle campagne italiane, soltanto in campagna. E non ci sta distinzione tra nord e sud, ce ne stanno così tante in Veneto, tante quante ce ne stanno in Campania, in Calabria o in Sicilia. Anzi, più della metà è al nord, dati ufficiali. Di questi il 30% sono migranti extracomunitari, il resto sono lavoratori italiani o della comunità europea, quindi anche i lavoratori italiani sono sfruttati in quella maniera. Quindi c'è, ritorno a quello che dicevo prima, c'è un sistema di malaffare che dietro lo sfruttamento del lavoro consente al sistema della filiera della produzione agricola di fare che cosa? Di garantire i prezzi dentro i supermercati, perché per avere quei prezzi bassi che tutti noi come consumatori andiamo ovviamente cercando, i supermercati, la grande distribuzione, non i supermercati generici, però la grande distribuzione acquista dal produttore, dall'agricoltore diretto a prezzi così bassi che il coltivatore diretto abbassa di suo i prezzi il costo del lavoro. Allora che cosa vuol dire questo? Che c'è una filiera di malaffare che dietro anche al semplice fatto che noi troviamo poi sullo scaffale del supermercato la frutta a un prezzo decente, un prezzo basso, comporta comunque dei costi in termini sociali, e questo è gravissimo.
Questo è gravissimo, 230.000 lavoratori sfruttati nelle campagne italiane, poi andiamo a vedere quelli nei cantieri, poi andiamo a vedere quelli nelle altre strutture, ma nelle campagne è più facile nascondere queste attività illecite, perché il cantiere è un luogo fisico e tendenzialmente sta vicino a una strada dove possono arrivare macchine, camion, passanti al centro delle città o nelle zone limitrofe. In campagna il monitoraggio è molto più complicato e questo lo paghiamo non da oggi, lo paghiamo da sempre e va posto anche qui un rimedio. Noi abbiamo fatto delle attività come UGL proprio nella ricerca, per esempio, e nell'assegnazione di alloggi consoni per gruppi di lavoratori che, entrati in Italia con i flussi, quindi in maniera regolare, poi diventavano fantasmi immediatamente dopo con contratti farlocchi, come si dice a Roma, contratti falsi, e con assegnazioni di luoghi dove dormire, che è un'altra esigenza che per consentire l'entrata nel nostro paese di lavoratori stranieri, di cui abbiamo bisogno e di cui, secondo me, dobbiamo avere anche rispetto. Segretario, però dobbiamo anche capire come muoverci velocemente, perché tutti quanti gli imprenditori che ho hanno fame di lavoratori. Allora questi lì, persone che arrivano in qualche maniera, invece di lasciarli su queste stanze e aspettare che arrivi il colore giallo, viola, arancione, perché adesso andiamo a colore, il cartellino finché non ha il colore esatto non vai da nessuna parte. Perché non si possono impiegare in maniera decente a lavorare? Penso che, perché me lo chiedono, io voglio lavorare, allora sa qual è il leitmotiv, segretario? Non sono capaci di lavorare, non hanno voglia di lavorare, non hanno voglia di fare il sacrificio di sudare, non hanno fame. No, segretario, io sarei anche stanca, perché li vediamo, sono ammassati su queste stanze, oppure prendono queste biciclette sgangherate per andare a lavorare chissà dove e poi rientrare non si sa. Cioè, come intendete muovervi, segretario, tutti assieme, magari, come si dice, fare squadra per capire dove parare, perché li abbiamo qua, questi numeri li abbiamo, segretario, non è che non li abbiamo, e hanno dei fisici eccezionali, perché dove sono nati, fortunatamente, ma sfortunatamente dall'altra parte, sono nati con dei fisici che sono incredibili, pieni di forza. Va fatta però una distinzione. Sì. Il lavoratore che entra in Italia con il decreto flussi, quindi quel decreto che ogni anno stabilisce quanti sono i lavoratori stranieri che necessitano, per esempio, alle lavorazioni stagionali in agricoltura, scusate, solo una cosa. I lavoratori che entrano in Italia in maniera irregolare e sono clandestini ed entrano in Italia per avere lo status di rifugiati politici, proprio per quella richiesta non possono essere impegnati come lavoratori, perché entrano in Italia con una motivazione giuridica differente e allora sono due strade completamente diverse e lì dovremmo anche, come dire, fare un controllo sui confini un po' più attento per evitare che lo sfruttamento delle persone, che nasce nei paesi subsahariani soprattutto e poi viene alimentato dalle ONG di vari paesi dell'Europa e poi vengono lasciati in Italia per poter acquisire lo status che non tutti necessariamente hanno, ovviamente, perché ogni condizione è differente, di rifugiati politici, fa sì che noi abbiamo una grande massa di persone che non possono lavorare perché sennò non potrebbero chiedere lo status di rifugiati. Però paghiamo le cooperative per tenerli. Certo, è sfruttamento, questo qui è sfruttamento dei bisogni delle persone, non può funzionare così. Però queste sono le leggi non italiane, sono le leggi internazionali. Se lei va in qualsiasi altro paese a chiedere lo status di rifugiato politico... mi basta dove vivo, segretario, mi basta dove vivo, non serve che mi sposti tanto, basta dove vivo, devo correre. Allora, Deborah Marcon, come commenta queste parole? Perché poi questi lavoratori arrivano anche a voi, cercano casa, cercano dignità, hanno famiglia magari, prego. Beh, sulla questione immigrati in realtà
po' ce la stiamo cercando, perché da quando c'è la Bossi-Fini io per alcuni paesi non ho la possibilità di avere migrazione regolare. Magari una persona che potrebbe avere qualche soldo, prendere l'aereo, venire qui con un visto per cercare lavoro e poi vede che non lo trova e magari si sposta altrove, come potremmo fare per esempio noi per andare a lavorare in Inghilterra o per andare a lavorare in America. Loro non possono farlo. Loro gli sono stati privati di questa possibilità, quindi ovviamente arrivano tutti. Però c'è il decreto flussi che prevede che alcuni stati, alcune situazioni che sono sia europee sia extraeuropee possono arrivare, cioè la regolarizzazione del sistema, adesso che non possano riguardare tutti quanti i paesi del mondo, ma ci può pure stare. Dico, però esiste intanto un sistema regolare per ma venire alcune in Italia persone a lavorare. Una volta, se no non riusciamo a capire, Marco? Alcune persone non hanno questa possibilità, quindi finiscono in mano alla malavita che ovviamente li rende, dà una mano a portarli qui in maniera illegale, togliendoli tutte le possibilità di essere legali. Tra l'altro questo sistema va proprio ad alimentare anche le necessità dei datori di lavoro furbetti di cui parlavamo, perché ovviamente io nel momento in cui ho una normativa internazionale quella dello status di richiedente asilo irregolare nel territorio, ovviamente so che non gli posso fare, non sono obbligato a fare tutti i contratti che devo fare, posso fargli il contratto nero, posso tenerlo imbucato, tanto non esiste fisicamente. Questo vale per i contratti di lavoro e anche per i contratti di affitto, perché magari io non voglio impegnarmi eccetera eccetera, ma trovo questo che magari i soldi me li dà perché appunto mi lavora a nero, gli faccio il contratto a nero, tanto nel momento in cui io mi voglio liberare dell'inquilino come mi voglio liberare del lavoratore, mi conviene che quel lavoratore o quell'inquilino sia irregolare, perché così non c'è nessuno che mi può controllare e venire a verificare. Anche perché comunque è sempre lui dalla porta del torto per essere irregolare e quindi è nelle mani dello sfruttamento dei, fra virgolette, furbetti che non vengono controllati, perché è vero che ci sono tanti sistemi di controllo, però nel momento in cui i sindacati, i responsabili della sicurezza all'interno dei cantieri o qualsiasi altro lavoratore fa segnalazione di irregolarità e gli SPISAL non arrivano perché sono impegnati in altro, perché sono troppo pochi, perché ma noi dobbiamo fare questo lavoro davanti ai computer perché ci hanno detto che dobbiamo fare quello, e comunque non arrivano a controllare nonostante le segnalazioni persino delle forze dell'ordine, persino dei responsabili sindacali. Perché la polizia locale non può neppure controllare. Ognuno ha le sue cose, esatto. Alcune cose le possono fare soltanto gli SPISAL perché sono loro i delegati al controllo. Noi siamo in deficit enorme per quanto riguarda gli SPISAL e poi sono le stesse persone che magari perché non si è riusciti a intervenire sul cantiere finiscono gravemente infortunati, hanno il salario dimezzato o addirittura perdono il lavoro e hanno soltanto le pensioni e non riescono più a mantenere la famiglia, non riescono più a mantenere l'affitto. Io ho avuto gente che dice sì è vero, io ho questa condizione per cui potrei avere l'invalidità e potrei anche avere un punteggio maggiore se facessi domanda alle case popolari, ma se si venisse a sapere nel mio posto di lavoro rischierei di perdere il lavoro e come la mantengo la mia famiglia. Mi conviene rischiare. Segretario, a lei la chiusura, prego. Ma questo che è stato raccontato adesso è il quadro desolante che vediamo tutti i giorni. Il tema è quello di una normativa che, anzi, il primo tema è quello di confini con l'Abrodo, e questo ovviamente alimenta la possibilità, la speranza, l'esigenza di migranti economici che però, non essendo tutelati da una normativa internazionale che ne prevede, diciamo così, la regolarità, entrano immediatamente in Italia o vengono accompagnati nei centri dove, come diceva lei prima, le cooperative li assistono, gli danno il minimo di dignità per quello che come persone, ma non gli possono dare il lavoro, o dall'altra parte entrano e vanno direttamente in clandestinità, alimentando quelli che abbiamo chiamati con troppa gentilezza forse i furbetti della situazione, imprenditori senza scrupoli che pur di guadagnare €1 in più sarebbero disposti a veramente
a fare i peggiori trattamenti economici e dei diritti, della sicurezza, della dignità del lavoro, ma questo è un problema che riguarda le forze dell'ordine, che riguarda gli enti che devono sovrintendere ai controlli. Dicevo, un unico ente che li tiene tutti quanti insieme, i controllori, probabilmente è più efficace di 10 enti che si rimbalzano le responsabilità l'uno con l'altro. C'è molto ancora da fare e credo che vada fatto pure molto in fretta. Segretario, cos'è la cosa che la preoccupa di più in questo momento, quella che assolutamente si deve trovare una soluzione tra le tante cose, una in particolare, segretario? Ma la sicurezza sicuramente... Caduta la linea? È caduto il collegamento? Eccoci, eccolo pronto? Qua. Prego, prego. Dicevo, la sicurezza sul lavoro è sicuramente la priorità assoluta. Non si può adesso, se sei un lavoratore irregolare, se sei un lavoratore protetto, se sei un lavoratore regolare, è un problema trasversale che riguarda tutti i lavoratori. Ribadisco, l'ha detto pure la rappresentante del Sunia prima, ci sono, e lo ricordo nuovamente, un infortunio sul lavoro ogni minuto, di gravità differente ci mancherebbe, ma molti sono anche incidenti gravi e alcuni sono infortuni mortali. Gli infortuni mortali in Italia ce ne sono 3 al giorno, circa 1200-1300 l'anno, ed è una percentuale che non scende. Quindi su queste cose vanno trovate soluzioni che ovviamente superino soltanto la riflessione, soltanto l'intenzione di fare cose, ma devono passare al fare e risolvere. Su questo ovviamente ci sono tavoli aperti, le organizzazioni sindacali sono impegnate, i vari governi che si sono succeduti si impegnano con importanti tavoli di confronto, però purtroppo mi pare che ancora cosa aggiungo io? Parole, parole, parole. In Italia viviamo di parole, parole, parole. Grazie segretario, grazie a Francesco Paolo Capone, segretario UGL, di essere stato con noi. Grazie segretario. Come chiudiamo? Ecco, sentiamo cosa preoccupa di più invece Deborah Marcon Sunia, proprio la priorità che dovrebbe essere ascoltata? Le persone con difficoltà, nel senso che sia che parliamo di lavoro, sia che parliamo di casa, in realtà quello che chiede la gente è sempre fondamentalmente di essere ascoltato. Purtroppo molto spesso noi vediamo che chi si impegna in politica pensa di avere già delle soluzioni, pensa di sapere già quali sono i problemi, pertanto non si ascoltano le parti sindacali. Attenzione, non soltanto noi che tuteliamo gli inquilini o i lavoratori, ma in certi casi anche quelli, non so, delle piccole imprese, anche delle grandi imprese in certi casi. Nessuno viene preso tutto quanto insieme per sentire che cosa abbiamo da dire noi e i lavoratori e gli inquilini che cosa hanno da dire, o anche i piccoli proprietari che cosa hanno da dire. Molto spesso, vivendola la situazione, possono venire fuori idee e possono venire fuori soluzioni che poi si possono applicare. Possono saltare fuori anche soluzioni immediate, possono venire fuori anche magari idee che non si possono applicare, ma che possono dare inizio ad un ragionamento più alto. Purtroppo c'è l'idea che io so, io faccio, io brigo e soprattutto io non ho i soldi e quindi non si fa e non ascolto e basta. Purtroppo tutto questo costa molto di più che capire qual è la necessità del popolo e agire. Grazie, grazie, grazie anche a Deborah Marcon, segretario Sunia Treviso, grazie a tutti voi, noi ci vediamo domani, ma adesso andiamo a pranzo, che è ora di pranzo, con la proposta di Mirella. Oggi vorrei proporvi una salsa di accompagnamento con i vari dolci che vi abbiamo proposto finora, ed è una salsa all'arancia e Grand Marnier. È una base semplicissima che si può preparare e dura diversi giorni in frigorifero.
composta da acqua, zucchero, un po' di fecola, dell'arancio e noi useremo del Grand Marnier, però voi potete usare o dell'Isola Bella o dell'Orange Brandy o del Cointreau, qualsiasi liquore di cui amiate il gusto. La preparazione è uguale per tutti questo genere di salse e si inizia andando a cuocere l'acqua e lo zucchero sul fuoco. Quindi noi prendiamo l'acqua e lo zucchero, lo mettiamo in una padella e mettiamo il tutto sul fuoco. Nel frattempo che questo composto inizia a bollire, ci aggiungiamo 2 gocce di limone e poi ci aggiungeremo anche l'arancio. Però prima di aggiungere l'arancio, con l'aiuto di un pelapatate, noi ricaviamo alcune striscioline di buccia, possibilmente, come vedete, con pochissimo o niente bianco, perché il bianco dell'arancio rende la salsa amara, bucce che poi andremo a tagliare a striscioline piccole piccole piccole. Il resto dell'arancia la tagliamo a metà, la uniamo all'acqua e zucchero che sta iniziando a cuocere e possiamo, dopo averla chiaramente lavata prima di pelarla, perché l'arancia va lavata prima, unire anche l'arancio. Quindi lasciamo il tutto in padella e facciamogli prendere il bollore e lasciamolo bollire per 1 minuto o 2 in tranquillità. Nel frattempo prepariamo le bucce d'arancio, con l'aiuto di un coltello affilato andiamo a tagliarle in striscioline fini fini che aggiungeremo alla fine della preparazione della salsa al Grand Marnier. Ecco, la nostra salsa ha bollito per alcuni minuti, togliamo l'arancio, ci aggiungiamo il liquore che abbiamo scelto, in questo caso il Grand Marnier, e poi con un po' di acqua sciogliamo la fecola, acqua fredda chiaramente perché altrimenti la fecola subito si addensa, e la uniamo alla salsa. La salsa si addenserà, la faremo ribollire ancora 1 minuto in modo che riprenda bene il bollore e poi andremo a filtrarla. Vedete come si è addensata? Eccoci. Adesso con l'aiuto di un colino filtriamo la nostra salsa e quando abbiamo fatto questa operazione ci aggiungiamo le zeste che abbiamo tenuto da parte, praticamente questo filet di arancio. Giriamo bene il tutto e abbiamo ottenuto una salsa profumata all'arancio e al sapore di Grand Marnier che potremo usare versandola sui piatti su cui poi metteremo il dolce che abbiamo scelto di servire ai nostri commensali. Vedete, una salsa molto bella, molto chiara, si può mettere anche su dei piatti colorati, possiamo abbinarla ad un tortino, possiamo abbinarla a una crostatina, a dei bocconcini di pasta sfoglia, a un tortino di cioccolato fuso, a qualsiasi dolce che ci faccia piacere.